buongiorno e ben ritrovati telespettatori di Antenna 3, nuovo appuntamento con la prima edizione anche oggi fino alle 14:30 insieme a voi per raccontarvi cosa accade nel territorio, non solo nella Marca Trevigiana, evidentemente nel Veneto, nel nord-est. Tante anche oggi le notizie, tanti gli ospiti con cui ci interfacceremo e subito una notizia di cronaca come è nostro costume. La cronaca si impone, c'è una notizia che sta rimbalzando in queste ore e il nostro Christian Arboit sta seguendo in questi minuti proprio una conferenza stampa dei Carabinieri, una maxi operazione dei Carabinieri di Treviso coordinate dalla Procura che ha portato a 11 arresti. Parliamo di un'associazione delinquere, una banda specializzata in assalti esplosivi a sportelli automatici sia di banche che di uffici postali in tutto il Triveneto, ordigni esplosivi ad alto potenziale, sottolineano i Carabinieri. 11 arresti, dicevamo, ci sono tantissime perquisizioni. In questo momento è in corso una conferenza stampa dei Carabinieri per i dettagli di questa operazione e fra poco ci collegheremo più tardi con il nostro Christian Arboit proprio per avere i dettagli e anche vedere le immagini di questi assalti. Dicevamo tanti furti, tentati furti a danni di banche e uffici postali con bottini per svariate decine di migliaia di euro. Quindi fra poco parleremo proprio di questo. Ovviamente il tema della guerra in Ucraina, mentre in Ucraina si vive un giorno di tregua armata, però una tregua stabilita nelle due città principali teatro di guerra per consentire l'apertura di corridoi umanitari, ma la guerra certamente continua con l'esercito che avanza a sud, l'esercito russo che avanza a sud. Parleremo dunque della guerra in Ucraina nei suoi riflessi nel territorio e quindi la questione profughi, ne ha parlato ieri il governatore Zaia, e ovviamente i riflessi economici con le tante situazioni critiche, dal turismo all'energia alle materie prime. Oggi peraltro una notizia che ovviamente ha colpito la Marca Trevigiana, un altro nome storico dell'imprenditoria della Marca Trevigiana che è scomparso. Parliamo di Giuseppe Guaraldo, aveva 79 anni, morto improvvisamente, un nome storico delle costruzioni, alla guida per decenni della Pio Guaraldo Costruzioni di Paese, una delle maggiori imprese in Veneto. È morto, dicevamo, a 79 anni. Tra le realizzazioni sul territorio l'ospedale Cafoncialo di Treviso, l'ospedale di Castelfranco, quello di Conegliano, il recupero del teatro comunale, tantissime costruzioni, tantissime opere realizzate da Guaraldo, e c'è una Marca in lutto per questa scomparsa, davvero un altro grande nome. Arriva questa notizia proprio oggi, giornata nella quale a Castello di Godego, poco fa, 2 ore fa circa, è stato dato l'addio, l'ultimo saluto a un altro nome dell'imprenditoria veneta e trevigiana scomparso, quello di Dino Sgambaro, titolare e alla guida per anni dello storico pastificio di Castello di Godego. Allora, ha seguito per noi questo addio della comunità Dino Sgambaro il nostro Lucio Zanato, che adesso si trova a Castelfranco per un'altra vicenda che ci racconterà. Buongiorno Lucio. Buongiorno ai telespettatori di Antenna 3, mi trovo in diretta a Castelfranco, Centro Culturale Due Mulini, per una cerimonia toccante, importante, di cui parleremo dopo. Ho sentito che hai anticipato appunto le esequie di Dino Sgambaro, magari con il nostro Renato Capoia facciamo vedere le immagini che ho girato circa un'ora fa. Una cerimonia sobria, tranquilla, una cerimonia paesana, vorrei dire, perché Dino Sgambaro, pur essendo titolare con il fratello di uno dei grossi pastifici conosciuti in tutta Italia e non solo, comunque è stato un paesano. Questo è quello che ha sottolineato il parroco Don Gerardo Giacometti nel corso dell'omelia appunto per il funerale che si è tenuto questa mattina intorno alle 10. Abbiamo visto i sindaci ovviamente di Castello di Godego e di Loria, abbiamo visto anche il presidente della provincia nonché sindaco di Castelfranco, queste le rappresentanze diciamo più o meno ufficiali. Poi abbiamo visto veramente tanta gente umile, tanti concittadini, tanti operai o ex operai del
pastificio di Castello di Godego, un pastificio improntato sulla sostenibilità, improntato sulla qualità, improntato soprattutto sulla terra. Quello è stato il senso dell'omelia appunto di Don Gerardo, che ha richiamato l'operato di Dino, che è stato con il fratello precursore di quello che potremmo definire la filiera biologica, tanto vero che loro hanno cominciato a cercare, anziché i grani all'estero per la pasta, hanno cominciato a cercarli in Italia, in Puglia, e poi hanno cominciato invece a investire direttamente in Veneto con le filiere a chilometro zero. Quindi una persona diciamo così in termini imprenditoriali illuminata, una persona che però ha saputo fare anche tanta solidarietà che a volte così ha addirittura nascosto alla moglie, ed approvata ma presente alle esequie, e anche ai figli, per Antonio, Sandra, Roberto, c'era anche il fratello Diego. Ecco, quella solidarietà che molte volte appunto Dino Sgambaro ha fatto senza mai dire, senza mai pubblicizzare, e verrà ricordato sicuramente per questo, oltre che per essere stato appunto un imprenditore illuminato, capace di stare vicino ai propri operai. Quel tipo di imprenditoria che ha concluso Don Gerardo forse manca, siamo diventati troppo numeri e poco collaborativi, anche la distanza del Covid ci ha allontanato gli uni dagli altri. Invece Dino Sgambaro era quello che aveva il coraggio, o comunque aveva l'illuminazione, di andare in mezzo ai suoi operai per capire dove si poteva migliorare la filiera del prodotto, dove si stava sbagliando, dove invece si poteva ancora ulteriormente dare più qualità a quello che è un prodotto adesso conosciuto, veramente apprezzato in tutto il mondo, proprio per la sua sostenibilità e quindi anche per la salubrità che fa per tutti noi. Insomma, una pasta che ricordiamo è stata tra le prime appunto biologica al 100%. Questo per quanto riguarda le esequie, di cui magari parleremo più approfonditamente nel corso del telegiornale di questa sera. Però io sono qui anche per un altro evento, e voi vedete alle mie spalle, vedete una panchina bianca con dei fiori, è una panchina dedicata a Mattia Battistetti. Il 29 aprile del 2021 questo giovane moriva in un cantiere di lavoro, una delle tantissime morti sul lavoro purtroppo che si sono registrate e si stanno costantemente registrando, e quindi qui c'è stata la volontà di mettere una panchina in questo centro culturale. Arriveremo a parlare anche con la mamma Monica, però io adesso vorrei che si avvicinasse il responsabile del centro culturale. Buongiorno, intanto il suo nome, il suo cognome? Sono Silvio Guerra, sono segretario dell'associazione. Ecco, perché questa panchina? Nel momento in cui c'è stata prospettata questa ipotesi di mettere questa panchina, subito noi abbiamo aderito convintamente, perché nel vissuto di tutti c'è qualche cosa di questo genere, è capitato a qualcuno di noi di perdere un parente eccetera. Il lutto che ha colpito questa famiglia ci ha a nostra volta colpiti, e quindi abbiamo aderito convintamente. La cosa importante è che è all'interno di un centro culturale. Abbiamo visto che avete anche delle altre, perché ad esempio avete la panchina rossa antiviolenza, cioè c'è una sensibilità in questo. Questo il nostro è un centro inclusivo, difatti vedrete ci sono delle giostrine che sono state create appositamente per essere inclusive, cioè sono fruibili anche da ragazzi con disabilità fisica, sono state studiate appositamente proprio per permettere anche ai ragazzi con disabilità fisica di poter giocare assieme agli altri, non distinti dagli altri. Quindi questo è un centro culturale davvero particolare, però è un centro comunale. L'edificio è comunale, dato in gestione all'associazione che è stata fondata nel 2015 e che da allora si è sempre prodigata per portare eventi culturali e comunque per creare consapevolezza nelle persone, perché la cultura porta consapevolezza. E allora questa panchina bianca che consapevolezza deve portare secondo lei da oggi in poi, visto che è qui da voi? Deve portare la consapevolezza di fare tutto quello che è nelle possibilità di chiunque per evitare che si debbano mettere altre panchine bianche, cioè per evitare le morti sul lavoro, per evitare gli incidenti più stupidi che possono capitare, cioè come si è già detto il fatto che un ragazzo di 23 anni parta la mattina per andare a guadagnarsi la pagnotta e non torni a casa.
Grazie al segretario. Adesso invece vorrei che si avvicinasse il presidente, il responsabile territoriale dell'AMNIL, ovvero dell'Associazione dei Mutilati e Invalidi del Lavoro. Voi nel vostro intervento qui avete detto ci sono troppe morti bianche come questa panchina. Certo, l'anno scorso, nel 2021, i morti sono stati 1441. Quest'anno il trend sta aumentando ancora, quindi dobbiamo provvedere, ma per provvedere deve essere la politica la prima innanzitutto a emanare le leggi. Lei da invalido, lei da quanto tempo è invalido del lavoro? Da 42 anni. Ecco, da 42 anni ha visto dei passi in avanti nella prevenzione? No, è regredito invece il problema, perché prima medi invalidi ce n'erano pochissimi. Poi c'erano gli invalidi normali e grandi invalidi ce n'erano qualcuno e poche morti. Adesso il trend si è invertito, cioè ci sono più morti, meno grandi invalidi, però tutti gli invalidi sono piccoli invalidi, non esiste una cosa del genere. Ecco, secondo lei che cosa si può fare da, diciamo così, da osservatorio? Voi siete un'associazione, quindi voi li vedete tutti, li sentite tutti, venite a queste purtroppo ricorrenze. Cosa si può fare? Cosa si deve fare per evitare queste panchine bianche? Per evitare queste panchine bianche deve essere la politica innanzitutto che mette mano alle leggi e chi è preposto ai controlli deve avere la mano pesante. Ecco, Nicola, se hai delle domande, se no io poi passerei a mamma Monica. Hai qualcosa da chiedere qui al Presidente? Vorrei sentire la mamma di Mattia, mamma Monica, così chiudiamo poi l'intervento. Va bene, va bene. Allora, grazie intanto al Presidente, adesso tocca a mamma Monica. Purtroppo la Camera è questa qua e quindi bisogna che stiamo qua. Monica Michelin, lei si emoziona ogni volta, è un dolore che non passa mai. È un rinnovo continuo purtroppo, sì. Il dolore ce l'ho 24 ore su 24, giorno dopo giorno, però rivivere queste situazioni sono momenti di gioia, perché vuol dire che qualcuno ci sta vicino, che qualcuno condivide il nostro dolore. Sono momenti però in cui si rivive tutto. Però lei nel corso del suo intervento ha dato un j'accuse, dice sono arrivate le perizie, speriamo che chi deve pagare finalmente paghi. Certo, è cosa di questi giorni proprio che il CTU del Pubblico Ministero ha sciolto il verbale, ha depositato il verbale, ha indicato gli indagati colpevoli, che sono i due titolari dell'azienda edile di Bordignon, il gruista, l'installatore della gru, il coordinatore della sicurezza e il responsabile del cantiere. Ecco, che cosa ha notato, che cosa ha certificato il perito? I periti cosa hanno certificato? L'ha detto prima. Che un pezzettino della gru è stato montato male, è stato probabilmente era usurato, non è stato cambiato, proprio un'indecenza. Togliere la vita a un ragazzo di 23 anni per queste cose. C'è tantissimo dolore, però c'è una panchina bianca, un ricordo, un'immagine di un lavoratore edile che si inginocchia, quindi vuol dire che Mattia non viene dimenticato, anche se lei ha detto prima la politica dice tante cose e poi dimentica. È vero, sì, Mattia non viene dimenticato. Tante persone mi hanno detto che Mattia è qua con noi oggi. Speriamo soprattutto che venga fatta giustizia per Mattia, perché lui era un ragazzo, come ho detto prima, che veramente ci teneva alla giustizia, era un giusto e certe cose a lui proprio non andavano giù. Queste cose adesso la famiglia le sta rivivendo. Lei dice la nostra battaglia non finirà finché non ci sarà giustizia. Sicuramente sì, finché abbiamo fiato di urlare, urleremo e vorremmo giustizia per Mattia. Senta, però appunto la politica nel primo periodo si è fatta molto vicina a voi, ma adesso? Adesso all'inizio, guardi, io mi immagino una grande montagna, all'inizio tanti ci spingevano su, ci aiutavano a partire.
Adesso stiamo facendo con le nostre corde e con le corde di pochi che ci buttano dall'alto. Speriamo che Mattia ci butti una grande. Senta, però voi siete anche un esempio che certe cose non passano nel dimenticatoio, i morti non vengono dimenticati e la giustizia comunque viene fatta alla fine, quindi deve servire anche da esempio. Sì, noi abbiamo fondato un'associazione per questo. Ad oggi sono 150 gli iscritti, quindi è vero, la giustizia deve essere combattuta, però non dobbiamo lasciare niente di incompiuto e quindi noi stiamo combattendo proprio per questo. Ecco, combattere per avere giustizia e combattere anche per prevenire. Sicuramente anche per prevenire. Guardi che io sono stata anche denunciata perché andavo a fare foto nel cantiere o cosa. Ho un filo diretto con certe persone, con certi dello Spisa che mi hanno veramente supportato. E quindi... Ecco, ma allora dalla sua esperienza di quasi un anno, che mondo è quello del lavoro e della prevenzione agli incidenti sul lavoro? Cosa posso esprimere? Io non voglio fare... Ma c'è attenzione. Posso dire poca. Io ho riscontrato purtroppo che nei cantieri dove riesco ad arrivare e dove la gente che lavora lì ha paura, perché come ci vedono stanno lavorando senza caschetto, senza sicurezza, e come vedono me e mio marito che ci avviciniamo immediatamente mettono il caschetto, mettono l'imbragatura, mettono tutto, quindi veramente siamo i diavoli che arrivano, però nonostante questo continuano a lavorare nello stesso modo che hanno sempre fatto. Allora è un problema dei datori di lavoro o proprio un problema di mentalità? Entrambi. I datori di lavoro incitano a lavorare. Certi sistemi di sicurezza, come posso dire, portano via tempo al lavoro e il lavoro, se si perde tempo, non è più denaro e quindi agli imprenditori questo importa. Lucio. Abbiamo questi messaggi. Nicola, se hai delle domande per mamma Monica? Ha spiegato come sempre, insomma, il suo dolore ma anche la sua forza, mamma Monica. Grazie a mamma Monica, grazie anche a te Lucio. Allora questa sera vedremo anche questo servizio, oltre all'addio a Dino Sgambaro e tante altre notizie. Torniamo a parlare dell'Ucraina e della guerra e dei suoi riflessi. Ovviamente il principale, oltre a quello economico, è la gestione dei profughi. Ne ha parlato ieri il governatore Zaia, che è diventato di fatto commissario all'emergenza. Le previsioni parlano di 1 milione di rifugiati ucraini che nelle prossime settimane potrebbero arrivare in Italia. A livello nazionale è pronto un decreto, forse un DPCM, che ne regolamenti l'accoglienza. Per stabilire un po' chi fa cosa, perché qui l'unica roba che non bisogna fare è confusione. Allora, prima roba, stiamo preparando dei piani di emergenza regionali. Ovviamente siamo in un contesto di emergenza, quindi io avrò questo ruolo di commissario anche in questo caso, come è accaduto per il Covid. Friuli Venezia Giulia, Trentino Alto Adige e Veneto sono le porte dalle quali i profughi entreranno in Italia. La nostra regione dunque sarà soprattutto un punto di passaggio per donne e bambini, l'80% di questi che arrivano per ricongiungersi a familiari o amici. Non sarà un punto d'arrivo perché molti puntano alle grandi città. Quelli che arrivano in Veneto, la stragrande maggioranza, se si ferma in Veneto perché ha parenti in Veneto o ha conoscenti in Veneto. Io direi intanto ai veneti di non pensare a campi profughi, a robe del genere. Guardate, noi abbiamo una fortuna che saremmo probabilmente una regione di transito. Nessun campo profughi, ma strutture per accogliere temporaneamente chi attende di raggiungere conoscenti in altre regioni. La stessa Federalberghi ha messo a disposizione delle strutture nella fascia costiera prima dell'avvio della stagione estiva. Abbiamo attivato anche una casella di posta elettronica che è ucraina@regione.veneto.it. Si tratta di persone che fuggono portando con sé poche cose, spesso senza soldi o documenti, e per loro si apre anche il tema della mancanza del Super Green Pass, per il quale il Veneto chiede il superamento. È lo stesso Presidente a spiegare in che termini per spegnere ogni possibile polemica. Di garantire il superamento per il trasporto, quelli che devono andare in Sardegna, aereo o traghetto, non salgono se non hanno il Super Green Pass, giusto? E quindi di dare la possibilità di fare punto a punto il superamento, cioè fanno il tampone, salta sul traghetto, va a casa di chi deve andare e si chiude lì.
C'è poi l'aspetto sanitario nell'accoglienza ai rifugiati, 360 al momento i tamponi effettuati, una quindicina le positività riscontrate. Alcune ULSS stanno mettendo a disposizione degli ambulatori per la verifica dello stato vaccinale, soprattutto dei bambini. E a proposito dei più piccoli, sono una trentina i posti letto pediatrici tra oncologici, neonatali, dialisi pronti nelle 2 aziende ospedaliere e in alcuni hub del Veneto. La macchina dell'accoglienza dunque pronta ad ogni scenario, anche al peggiore, ma tutto dipenderà dalle sorti del conflitto. Auspichiamo che i grandi del mondo intervengano per la pace. E poi ovviamente torneremo a parlare della solidarietà veneta per i profughi, che continua anche oggi, tante raccolte di materiali, non solo di alimenti, ma tutto quello che serve da portare al confine per i profughi, anche la solidarietà per chi sta arrivando. L'avete sentito anche nel servizio, gli albergatori prima della stagione estiva, che mettono a disposizione soprattutto nella zona costiera i loro alberghi per questa prima fase. C'è anche ovviamente poi un altro timore che riguarda ovviamente la situazione delle centrali nucleari. Ne abbiamo parlato anche ieri, adesso vedremo anche un servizio su questo. L'esercito russo Putin punta le centrali nucleari per avere il controllo energetico di fatto dell'Ucraina, ma è chiaro che i bombardamenti o comunque i combattimenti vicino alle centrali nucleari, come quello avvenuto 2 notti fa, hanno scosso il mondo. Il rischio di un incidente in una centrale nucleare, al di là della ipotesi più drammatica, davvero drammatica, che è quella dell'utilizzo poi delle armi nucleari, c'è comunque il pericolo, c'è comunque l'incognita di queste centrali nucleari, tanto che c'è un piano da decenni, da sempre, ovviamente da Chernobyl in poi, esiste un piano di protezione civile nazionale, che quindi poi a cascata anche diventa regionale, di gestione delle emergenze radiologiche e nucleari, e l'assessore regionale Giampaolo Bottacin fa sapere che in questi giorni si stanno definendo i dettagli per aggiornare questo piano di gestione delle emergenze radiologiche nucleari. Questa sera vedrete una interessante intervista proprio all'assessore regionale Bottacin, che spiega cosa c'è in questo piano di 250 pagine, che esiste già, quindi non è nato per l'emergenza, già esiste. Dovete sapere che ad esempio ARPAV già monitora l'eventuale livello di scorie radioattive nell'area e nell'ambiente da sempre, da tempo, e ovviamente già esiste quindi un controllo da questo punto di vista, ma chiaramente deve essere aggiornato. E questa sera nel corso del nostro regionale vedete proprio un'intervista interessante per capire come viene aggiornato. Si parla anche ovviamente dello iodio. Sapete che in Belgio va a ruba la pillola antiradiazioni allo iodio, non è in commercio qui da noi in Italia. Insomma, c'è tutto un piano, come dicevamo, che va aggiornato, ovviamente senza creare psicosi o panico, ma è un'alternativa alla quale bisogna essere comunque preparati, e quindi bisogna essere preparati a ogni eventualità. Certo, resta l'inquietudine della gente, che però, come dicevamo, non ferma la solidarietà. Io ho anche un figlio di 2 anni e 5 mesi e mi spaventa la cosa, perché sinceramente non so dove stiamo andando a finire. Anche Putin e comunque gli altri paesi, non so, sembra tutto un po' strano. Siamo vicino e anche tutti i paesi attorno, quindi la paura c'è. Paura e disorientamento sono i sentimenti dei trevigiani di fronte all'attacco russo sulla centrale ucraina di Zaporizhzhia. In tanti sono ritornati al 1986 a Chernobyl. Mi ricordo tutto perché ero ancora giovane in quegli anni là, ed è stato un brutto colpo per tutti, anche per i russi soprattutto. Io mi auguro di no, però credevo in tante cose, poi sì, potrebbe succedere di tutto, sì. Mostra la sua macchina fotografica questa ragazza nelle ore in cui la guerra si combatte anche con la propaganda. Sono un po' sinceramente sconvolta, ogni tanto penso che vorrei riuscire a usare il mio lavoro
per aiutare o per mostrare cosa sta succedendo, però sì, forse pecco di paura, di un po' salvaguardia di me stessa. A tenere un filo diretto con l'Ucraina è Giulia, dal 2008 in Veneto dopo aver studiato alla Ca' Foscari. Mi hanno contattato gli amici e dicevano: per favore diteci cosa si sente dall'Europa, perché qui stanno bombardando, insomma, le stazioni diciamo energetiche. Noi siamo molto preoccupati, siamo terrorizzati, però volevamo sapere se il mondo lo sa. Da giorni Giulia sta coordinando una vera e propria gara di solidarietà tra Marche e provincia di Venezia. Centinaia i pacchi consegnati solo in questo B&B di Sant'Elena di Silea, diventato un centro di raccolta di viveri di prima necessità. A portarli nella sua città Kiev è Victor, che da giorni a bordo di un pulmino macina migliaia di chilometri. Сложная ситуация в Киеве и вокруг Киева то же самое сложно все. La situazione è molto molto difficile, non solo a Kiev ma anche attorno a Kiev. Народ надеется на все, что все будет хорошо, и Украина победит. Il popolo nutre le speranze per la pace, che tutto andrà bene e che Ucraina vincerà. Слава Україні! La solidarietà continua, ci restano le inquietudini anche di chi vive in paesi, in città con a pochi passi una base militare, evidentemente Vicenza, Aviano, ma c'è anche la base del 51esimo stormo di Istrana. Il sindaco si sente di rassicurare, sentite. Per le informazioni che abbiamo la situazione è comunque tranquilla, la pista è stata riaperta appunto da metà gennaio, ma quelle che si stanno svolgendo sono le normali attività di volo. Non abbiamo avuto indicazioni di allerta. Ho voluto sentire per avere rassicurazioni in merito e questo è quello che ci hanno detto. Di fronte all'escalation in Ucraina si sente di rassicurare i suoi concittadini Maria Grazia Gasparini, sindaco di Istrana, comune famoso in tutta Italia per ospitare una delle principali basi dell'aeronautica militare, sede del 51esimo stormo, reparto da ricognizione d'appoggio tattico operativo con i velivoli AMX e soprattutto Eurofighter Typhoon. La base da circa 2 anni è tornata parte integrante della difesa aerea nazionale e l'anno scorso ha visto dei lavori di riqualificazione della pista che avevano portato a uno stop temporaneo dei voli, ripresi per l'appunto con il nuovo anno. Quelli in corso sono dunque esercitazioni di routine già programmate. Ha ripreso la propria attività perché per 6 mesi era stata sospesa appunto per dei lavori che hanno coinvolto la base, quindi attualmente, ripeto, sono riprese le normali attività degli aerei. Lei si sente di rassicurare i cittadini? Da questo punto di vista, con le informazioni che abbiamo, direi di sì. Basta guardare il monumento nel cuore del paese sulla Castellana per capire quanto il legame tra l'aeroporto militare e il territorio sia profondo e quanto i timori per un allargamento del conflitto siano reali. È chiaro che sentire, diciamo, l'aereo che si alza ti riporta immediatamente a questa ansia che penso sia condivisa e che sia anche naturale, insomma. Si alzano mattina, sera, notte, quindi è tutto normale per noi da un certo punto di vista. Adesso fanno un po' più paura, perché si pensa che possano essere utilizzati per la guerra lì in Crimea, in Ucraina. Con quel casino che c'è là non si sa cosa può succedere, perché le teste non si sa cosa pensano. È una preoccupazione reale, speriamo che non succeda niente e che ritorni la pace. Già, la pace, parola che viene più volte evocata da Istrana, paese da sempre associato alla sua base militare, parte un messaggio inequivocabile. Assolutamente sì, assolutamente. Speriamo davvero che questa guerra abbia fine quanto prima. È l'augurio di tutti, adesso la pubblicità, poi di nuovo in diretta. Purtroppo ad oggi sono stati sospesi tutti i voli appunto da e per Ucraina e Russia e siamo in attesa che arrivino buone notizie da quei paesi. Diciamo che siamo in linea con le previsioni e il resto dei voli continuano normalmente e ad oggi fortunatamente non hanno ripercussioni.
È una fotografia in chiaroscuro e necessariamente attendista quella di Marco Pinzi, presidente AR3, la società di gestione del Canova. Lo stop al momento riguarda principalmente una delle rotte storiche, la Treviso-Kiev. Il volo era settimanale, consentiva soprattutto a tanti ucraini residenti in Veneto di rientrare nel loro paese senza sobbarcarsi 20 ore di viaggio in pullman. Più che le conseguenze dirette della sospensione delle tratte con Russia e Ucraina, che lo stesso Pinzi definisce limitate, preoccupano però le ricadute generali sulla programmazione delle trasferte e sulla voglia di viaggiare, ritornata dopo le restrizioni dovute al Covid. Dopo 2 anni di pandemia, diciamo che la nostra visione, al netto della guerra purtroppo, che è un evento imprevedibile in questo momento, è una visione positiva, in quanto anche avevamo visto che per marzo-aprile c'era una netta ripresa. Ripresa tra l'altro generalizzata. A parte le tratte nazionali abbiamo Spagna, abbiamo i paesi dell'est, abbiamo Grecia, diciamo un mix tra nazionale e Europa. Insomma, il clima di guerra potrebbe avere effetti negativi nel medio periodo, la via d'uscita è soltanto una. In questo momento diciamo che la guerra è il punto interrogativo per il proseguo, diciamo, dell'attività, e speriamo, quando c'è una guerra non è mai piacevole, e speriamo che veramente presto finisca. Dunque gli effetti del conflitto anche sui piani dell'aeroporto di Treviso, il turismo, abbiamo parlato, le materie prime, energia e quant'altro, ma c'è una crisi che è precedente al conflitto. Chiaramente il conflitto porterà ulteriori aggravi sulla questione energetica, ma dicevamo crisi, pandemia, il caro bollette che era già un peso micidiale a inizio di questo anno e negli ultimi mesi del 2021. Parliamo del settore delle piscine. Buongiorno e ben ritrovato Roberto Cognonato. Salve, grazie per essere con noi. Buongiorno a voi. Lo ricordo, il presidente grazie a lei, il presidente di Finveneto, la Federazione Italiana degli Impianti Natatori. Insomma, parliamo delle piscine, insomma, per dirla in parole semplici. Cognonato, noi ci siamo visti più o meno un mese fa e eravamo a ridosso della serrata delle piscine del 6 febbraio, lo ricordo, il mix micidiale della crisi pandemica, i primi a chiudere e gli ultimi ad aprire, e poi il caro bollette, questa serrata simbolica per dire non ce la facciamo più, e ci disse più o meno un mese fa che l'inverno avrebbe portato a una situazione drammatica. Com'è la situazione? Questo dramma è confermato? Ahimè sì, è confermato. Da quella data in cui ci siamo sentiti, ci siamo visti, ci sono stati almeno altri 2 impianti che hanno nel frattempo chiuso e che riapriranno, sperano, con l'inizio dell'estate, proprio per contenere i costi energetici del periodo invernale dove i costi sono maggiori. Altri impianti stanno limitando gli orari di apertura per cercare di contenere i costi. La questione energetica è una questione strategica per quello che riguarda gli impianti sportivi, gli impianti natatori, perché sono energivori, vivono di energia, e quindi questo problema dei costi è assolutamente insostenibile. Nel frattempo ci sono stati interventi anche da parte della Regione, in cui è stata approvata anche una proposta anche di aiuti all'unanimità in Consiglio regionale, però per il momento non abbiamo ancora indicazioni se e quando ci verranno assegnati degli aiuti. L'emergenza attuale, anche con questa guerra, peggiora ulteriormente la situazione, perché non c'è nessuna prospettiva nel medio e lungo termine di abbassamento dei costi energetici, e siamo ancora in attesa che da parte del governo ci siano risposte relative a quelle che possono essere aiuti anche in maniera indiretta, con abbassamento di quelli che sono i costi legati all'IVA e a tutte quante le accise che sono inserite nei costi energetici. Quindi non è solo il costo della materia prima il problema, ma tutti i costi collegati agli oneri delle fatture.
Se non abbiamo risposte in questo senso, rischiamo che molti impianti, oltre a quelli che hanno già chiuso, seguiranno a breve, perché la situazione è veramente insostenibile, non c'è possibilità di recuperare i maggiori costi attraverso aumenti tariffari che non sono proponibili in una situazione economica difficile anche delle famiglie, e abbiamo questa prospettiva estremamente incerta. Senta, tanto per essere chiari, la fine dello stato di emergenza a livello pandemico per voi cambia poco, perché il problema è ormai un altro. Ahimè sì, speriamo che con la fine di questo stato d'emergenza alcune anche linee e protocolli operativi con cui stiamo lavorando in questo arco di tempo si allentino e quindi possono consentire una maggiore fruibilità delle strutture e quindi un maggior riavvicinamento anche delle persone che finora non sono potute tornare, non se la sono sentita di tornare negli impianti, pur se gli impianti natatori sono impianti sicuri, dove si è visto in questo arco di tempo che non c'è diffusione di contagio di nessun tipo. Le restrizioni agli accessi sicuramente sono un fattore limitante e condizionano molto un allentamento di queste misure potrebbe in qualche modo essere già un parziale aiuto, certamente un aiuto che non va a risolvere il problema sostanziale di questo incremento vertiginoso dei costi energetici, perché se le fatture sono arrivate a essere triplicate rispetto al 2019, non c'è nessuna capacità di ricavi che possa compensare questi maggiori costi. Peraltro, sì, lo ricordava lei, la sicurezza delle piscine sono stati probabilmente il primo settore a mettere in campo davvero delle misure di sicurezza, le primissime misure di sicurezza. Certo. Di fatto gli impianti natatori sono da sempre soggetti a norme igienico-sanitarie particolarmente stringenti, a cui si sono aggiunte le norme Covid, ma gli impianti erano già abituati a rispondere a protocolli di controllo e di verifica. Sono state le prime a rendersi anche attivamente responsabili nel mettere in pratica tutti gli ulteriori protocolli, e si è visto in questi 2 anni non c'è mai stata diffusione di contagi attraverso gli impianti natatori, anzi sono presidi di prevenzione. Il problema è che comunque queste strutture, che sono un servizio per la comunità, per la salute di tutti i cittadini, di tutte le categorie, dai disabili ai bambini, agli anziani, ai più o meno giovani, agli sportivi, che sono l'espressione finale di un movimento di base che raccoglie tantissimi cittadini, rischia di venir meno, rischia che molte strutture non siano più in grado di erogare servizi. Senta, a livello di FIN, a livello di categoria, cosa vi siete detti? Perché poi immagino che lei sia collegato di fatto anche alla FIN nazionale, essendo rappresentata il FIN Veneto. Cosa si pensa di fare? Perché la serrata è un'azione simbolica, si può fare qualcos'altro? Non è purtroppo il momento, visto che ci sono anche altre esigenze? Si cerca di, appunto, abbiamo anche un senso di responsabilità civica. Ovviamente non possiamo metterci noi a fare istanze particolari in un momento così drammatico per tutto il nostro mondo. Adesso con questa anche crisi di questa guerra che si è attivata in Ucraina con la Russia, è assolutamente fuori luogo pensare a iniziative eclatanti di protesta. Sono tutte iniziative che sono collegate a istanze presentate e sottoposte alle istituzioni, al governo, per cercare di ottenere quelle attenzioni che servono al mondo dello sport in generale e al mondo delle piscine in particolare, facendo tutte le pressioni perché vengano messe in pratica tutte quelle proposte che sono già state presentate ripetutamente a tutte le forze parlamentari, al governo, e che sono in discussione anche in questo momento in Parlamento e in Senato, anche attraverso il nostro presidente federale Barelli, che è molto attivo anche in questo settore.
Ricordiamo allora le cifre, è bene ricordarlo perché poi sono i dati nudi e crudi quelli che fanno risaltare il problema. Se le cose non cambiano, se questo pacchetto di aiuti non arriva o arriva in forma come dire, ridotta rispetto alle vostre esigenze, cosa accade in Veneto, nella Marca? Ci sono impianti che andranno progressivamente a ridurre i loro servizi, se non a chiudere completamente, perché ci sono dei costi che non sono sostenibili. Le stesse amministrazioni comunali hanno problemi, non hanno le risorse per andare ad aiutare le piscine pubbliche in convenzione, e quindi nel momento in cui non si è in grado di pagare 1, 2, 3 fatture di energia ai fornitori, cessa l'erogazione dell'energia elettrica e l'impianto chiude. Non ci sono altre risposte. Allora si può cercare di fronteggiare per un arco di tempo relativamente breve. Gli aiuti che noi chiediamo non sono solo legati a risolvere le emergenze dell'immediato, ma ad avere risposte atte ad avere una capacità di sostenere nel prossimo futuro i costi che andiamo ad affrontare per la gestione degli impianti natatori. Chiarissimo, grazie allora Roberto Cognonato, continuiamo a seguire il vostro settore e ci riaggiorneremo per tenere alta l'attenzione. Grazie. Molte grazie a voi, arrivederci. Grazie. La crisi dunque degli impianti natatori, insomma la crisi dopo la pandemia per il caro bollette che ovviamente continua a falcidiare interi settori. Torniamo alla cronaca, abbiamo aperto con la notizia di questa importante operazione dei Carabinieri e della Procura di Treviso con la banda di malviventi accusati di aver messo a segno assalti esplosivi in tutto il Triveneto ai danni di sportelli, bancomat e postamat. Il nostro Cristian Arboita da poco ha terminato di seguire la conferenza stampa e adesso vedremo anche un video emblematico che ci ha girato lo stesso Cristian dei Carabinieri di uno degli assalti. Cristian, buongiorno. Nicola, buongiorno a te e ai telespettatori di Antenna 3. Erano dei veri e propri assalti a bancomat e sportelli, ATM, le immagini che fra poco mostrerai parlano da sole. Si utilizzava dell'esplosivo, la tecnica della marmotta, poi vi spiego anche che cos'è. Di fatto sono 11 le misure cautelari personali emesse nei confronti di altrettanti soggetti residenti tra Treviso e provincia di Venezia, ritenute gravemente indiziate di far parte di un'associazione a delinquere finalizzata ai furti, a furti aggravati, ma non solo, anche al riciclaggio e alla resistenza a pubblico ufficiale. Dei veri e propri comandi di fatto che assalivano nelle modalità in cui vedete ora, assalivano questi sportelli e bancomat. I fatti si collocano tra l'agosto del 2020 e il maggio del 2021, in particolare nella primavera del 2021, quando erano stati messi a ferro e fuoco, è il caso di dire, diversi istituti di credito, non solo nel Trevigiano. Si va infatti da Valdobbiadene a Toppole in provincia di Pordenone, poi a Turgnano di Udine, a San Michele al Tagliamento di Venezia, ancora sul litorale a Porto Viro in provincia di Rovigo e Eraclea, e ancora istituti di credito in provincia di Treviso tra Novaledo e Castelnuovo, a Bibione, poi sono ritornati ancora in provincia di Pordenone, Quarto d'Altino e poi gran finale, chiamiamolo così, nel maggio del 2021 nel Trevigiano, una notte di vera e propria follia tra gli sportelli ATM di Semonto, siamo in comune di Borso del Grappa, ancora Valdobbiadene, Pieve di Soligo e l'ufficio postale di Moriago della Battaglia. Il modus operandi quindi era quello della marmotta, la tecnica della marmotta, quindi delle lastre di fatto di acciaio munito di esplosivo che venivano inserite all'interno della fessura del bancomat, dove di solito si prelevano i contanti, e poi da lì
l'esplosione che squarciava lo sportello e consentiva di rubare il bottino. A proposito del bottino, parliamo di una somma complessiva tra i 35.000 e i 60.000 euro. Un'altra particolarità di questo comando è che si muovevano con una berlina di grossissima cilindrata che era diventata un po' il simbolo, il loro segno distintivo. Evoca in qualche modo anche dei fumetti, ma c'è poco da ridere, c'è poco da scherzare, anche perché in alcune occasioni si è sfiorata la tragedia. In un caso nello specifico c'è stato un inseguimento da parte dei carabinieri e questi soggetti si sono dati alla macchia utilizzando anche degli estintori e quant'altro. Non solo, all'interno della loro auto, di questa berlina, avevano anche dei dispositivi che permettevano di schermare i segnali anche appunto di trasmissione, diciamo così, radio e digitale. La banda è dei cosiddetti giostrai, sono tutti soggetti, va detto, di nazionalità italiana che gravitavano attorno ad un garage abitazione che è stata localizzata, questo lo possiamo dire, a Mareno di Piave. Comunque degli 11 soggetti di cui ti parlavo, quindi di questi 11 indagati, a 8 è stata applicata la misura della custodia cautelare in carcere, mentre gli altri 3 sono stati destinatari della misura dell'obbligo di dimora. Si parla anche di riciclaggio per tutta una serie di ragioni. In alcuni casi venivano utilizzate anche targhe false che erano state prelevate, rubate da auto solitamente nuove, appena acquistate. Questa è la situazione sostanzialmente, Nicola. Le indagini non si fermano qui, lo ha ribadito anche il tenente colonnello Marco Turrini. Nelle prossime ore potrebbero esserci anche ulteriori novità e poi appunto bisogna capire anche di questi proventi che cosa se n'è fatto nel frattempo, quindi si procede sempre per riciclaggio. Comunque un duro colpo a questa banda che come hai visto ha colpito veramente in tanti luoghi, e non è detto che questo sia l'elenco definitivo. Di fatto appunto questo sodalizio criminale, anche di stampo militare per certi versi, così è stato definito per le modalità operative, per il momento non opererà per lungo tempo. Questa è la speranza. Tutti quanti questi soggetti sono già noti alle forze dell'ordine, hanno sulle spalle un curriculum criminale di tutto rispetto. Ti do anche 2 aggiornamenti, se abbiamo tempo, sempre sul fronte un paio di minuti proprio al massimo. della cronaca. Sì. Assolutamente. Allora guarda, il principale, c'è stato un fatto abbastanza inquietante nella giornata di ieri a Vascon, nella frazione di Vascon, siamo in comune di Carbonera. L'allarme è partito alle 16:30 in pieno centro, vicino anche alle scuole materne. C'è anche un locale, un soggetto di 50 anni più o meno è stato visto mentre si girava per il centro con una pistola. Da lì è partito l'allarme preoccupato di molti residenti, è intervenuta la pattuglia dei carabinieri, si è scoperto che questa era una pistola giocattolo, che però non era munita del caratteristico tappo rosso. L'uomo era in condizioni, sembrava alterato, ma di fatto non aveva assunto nessun tipo di droga, almeno pare, né appunto alcol. E sempre ieri sera, questa volta invece a Castelfranco, un altro soggetto, un altro uomo, sempre cittadino italiano, noto alle forze dell'ordine, è stato fermato, o comunque doveva fermarsi all'alta dei carabinieri per un normale controllo di routine, ma nel momento della decelerazione, nel momento di appostare, ha cambiato idea e si è dato alla fuga. Ne è scaturito un inseguimento abbastanza atteso tra Resana e Castelfranco. A Castelfranco è finita la corsa di quest'uomo, che è poi uscito di strada
autonomamente, è stato braccato dai carabinieri, non è risultato positivo all'alcol test, quindi non era ubriaco né particolarmente alterato, semplicemente si è dato alla fuga, vai te a capire il motivo. Questi gli aggiornamenti di cronaca dal Trevigiano. Grazie mille, grazie a Cristian Arboit. Allora rivedremo poi anche ancora quelle immagini impressionanti delle esplosioni anche nei nostri servizi di questa sera. Grazie a Cristian Arboit. Noi invece ci spostiamo a Padova, dove c'è per noi il nostro Guido Barbato, perché a Padova ieri abbiamo raccontato, ci dirà due cose, torneremo a parlare dell'Ucraina, ma prima ovviamente torniamo a parlare della morte dell'ispettore della squadra mobile di Padova, Leonardo Baido, morto tragicamente ieri in un incidente stradale in tangenziale a Selvazzano Dentro. Ovviamente oggi è il giorno del cordoglio dei colleghi della questura, di chi lo ha conosciuto. Guido, è così? Buongiorno Nicola, buongiorno a tutti. È proprio così, una sensazione che nella questura di Padova forse si è vissuta come quando 30 anni fa aperirono, ma in servizio alcuni agenti magari per mano della microcriminalità o del terrorismo politico. Ma al di là di questo, 41 anni sono comunque piuttosto pochi per morire, e questo agente, Leonardo Baido, è morto in un incidente stradale nella tarda mattinata di ieri mentre stava rientrando a casa dal lavoro. Aveva detto poco prima che non si sentiva molto bene e che voleva andare a casa, e proprio mentre nel tragitto che lo portava dalla sua abitazione, che si trova a Teolo, in un tratto di tangenziale tra appunto Padova e Abano Terme, deve aver probabilmente perso il controllo della sua vettura, una 500 Abarth storica, che è andata a schiantarsi contro un SUV. È stato ricoverato in gravi condizioni da subito e poi nel corso delle ore successive è mancato. La questura di Padova, tornando appunto al dolore dei colleghi, è veramente sconvolta da questo fatto, perché pensate che Baido si era appena arruolato nella polizia, aveva chiesto di sua iniziativa di andare a lavorare presso la squadra mobile di Palermo, dove ci ha lavorato per molti anni, se non erro più di una decina. Una volta rientrato a Padova era entrato a far parte della squadra mobile di Padova, sezione narcotici, nella quale si era costituito, grazie anche all'attività, insomma alla volontà del dirigente, il dottor Marco Calì, che abbiamo sentito stamattina al telefono, che non voleva rilasciarci delle dichiarazioni ufficiali perché veramente era provato da questo fatto. Si era costituito un gruppo di agenti che lavoravano, diciamo, sotto copertura, anche infiltrandosi nel commercio stesso della droga, denominato così in maniera anche un po' così informale, il gruppo delle nutrie. Baido era uno di questi, era anche il più giovane del gruppo, ci ha ricordato il dottor Calì. Anche per questo oggi tutti in questura a Padova sono sconvolti. Vi ricordo che era originario di Arsego di San Giorgio delle Pertiche, suo padre è ancora vivo, è stato poliziotto, ora è appunto in pensione, e forse anche questa è stata la molla che lo faceva definire come uno che non si risparmiava mai. Insomma, questa è stata una frase che abbiamo sentito dire in maniera unanime da diversi dirigenti della questura di Padova, che quindi in questo momento hanno davvero un grande affetto per la sua famiglia e per le sue persone a lui care, ma anche un grande dolore dovuto a un fatto davvero imprevisto che nessuno si sarebbe aspettato, per un agente veramente definito generoso nel servizio e con una grande volontà, insomma, di dare il suo contributo per la lotta alla criminalità. Ecco, oggi è anche un'altra giornata importante a livello di amministrative, ma lo vedremo stasera nel nostro telegiornale, perché c'è la presentazione di un altro candidato alla corsa per Padova. Ma con te volevo parlare di un'altra vicenda, di un'altra situazione, e torniamo a parlare dell'Ucraina. Perché abbiamo raccontato anche in questi giorni, in queste ore, i vari settori colpiti dalla crisi ucraina. Non si parla solo di materie prime e di energia e di caro bollette e quant'altro, ma anche di turismo. Solo una settimana fa il presidente di Federalberghi Veneto, Schiavon, parlava di questo allarme. È un allarme che diventa ancora più forte nella zona delle terme, è così? È così, Nicola, nel senso che, parlando con il presidente dell'Associazione Albergatori di Abano e Montegrotto, dopo 2 anni di assenza di turismo russo per i motivi del Covid, perché non si sapeva con che
vaccino sarebbero arrivati, o meglio diciamo che il vaccino Sputnik magari non era approvato in Europa e quindi il turismo russo si era bloccato, è stato bloccato per 2 anni, ora siamo punte a capo, mentre gli albergatori speravano di poter riavere questa clientela, che bisogna anche ricordarlo per loro stessa missione, è clientela di alto livello con capacità di spesa elevata, che costringe anche magari a organizzarsi in funzione di questo, cioè di allestire quello che serve per appunto un cliente che può spendere senza troppi pensieri, mettiamola così. Ora invece giustamente faceva notare Emanuele Boaretto, se questi clienti, che è il presidente degli albergatori Abano e Montegrotto, se questi clienti resteranno ancora lontani forse bisognerà ridimensionare l'offerta, perché appunto non si avranno queste persone che venivano e spendevano molto, anche se poi è stato precisato non sono esattamente dei clienti molto come dire fedeli, però al di là di questo insomma portavano decisamente un'iniezione di ricavi notevole, almeno così ci è stato detto. Poi c'è qualche pensiero, ma ve lo dico un po' rapidamente, sul fatto che si dice, e abbiamo cercato di fare un po' una verifica di questo, che tra i molti alberghi in funzione e i molti non più in funzione nella zona termale ci siano capitali russi investiti. Al momento abbiamo avuto solo notizia che a Montegrotto Terme l'asta per il fallimento dell'hotel Commodore sarebbe stata vinta da un fondo di investimento russo, ma ci ha detto il sindaco Riccardo Mortandello, lui almeno non ha ricevuto conferma che sia stata aggiudicata a questo concorrente russo. Poi ci sono 3 alberghi tra Abano e Montegrotto che sono gestiti da società con componenti che appartengono sì all'est europeo, ma non esattamente proprio tutti russi. Ce ne sono uno a Montegrotto e 2 ad Abano Terme, in cui magari la sede societaria è a Cipro, ma i soci sono di varie nazionalità dell'est, anche della Bulgaria per dire, ma anche magari della Russia, ma magari in quantità non maggioritarie, insomma non totali. Questo è un po' la fotografia della situazione. Certo, la preoccupazione maggiore viene dal fatto che si sperava nel ritorno del turista russo e questo ritorno magari non ci sarà. Benissimo, grazie davvero a Guido Barbato questa sera ai tuoi servizi allora per fare il punto anche su queste tematiche. Grazie e buon lavoro. Allora, dovremmo restare Grazie a voi. in tema effetti di quello che accade in Ucraina, ma di fatto parliamo anche di situazioni precedenti alla guerra, e cioè il caro gasolio, con un allarme che riguarda soprattutto, un allarme lanciato dalla CGA di Mestre e che riguarda i cosiddetti padroncini, quindi sostanzialmente artigiani. Chiedo a Renato Capoi, ecco la vedo collegata in diretta. Allora, se posso parlare, benissimo. Allora, intanto ringrazio, perché non l'ho fatto all'inizio, Renato Capoi e Marco Gagliazzo in regia. Vedo in centro a Mestre la nostra Anna Maria Parisi. Allora Anna Maria, buongiorno, e allora parliamo di questo allarme della CGA di Mestre sul caro gasolio, è così? Sì, è così Nicola, buongiorno a te, a tutte le nostre telespettatrici, a tutti i nostri telespettatori. Questo è l'ennesimo allarme lanciato questa mattina, in questo caso come hai puntualizzato bene dalla CGA, l'allarme che riguarda in particolar modo il caro gasolio riferito a chi all'esercito, possiamo dire, dei padroncini, cioè in Veneto si parla di oltre 75.000 piccoli imprenditori, artigiani, che sono praticamente tutti coloro che si spostano utilizzando come mezzo proprio, utilizzando il gas, quindi parliamo dei tassisti, dei falegnami, degli idraulici e di tutti coloro appunto che si muovono utilizzando il proprio mezzo. Dicevo, un esercito di oltre 75.000 piccoli e più imprenditori nel Veneto, che in Italia arriva a raggiungere i 700.000 piccoli imprenditori.
E insomma le ripercussioni che stanno giungendo dalla Russia, con le sanzioni dalla Russia e il blocco dei trasporti anche marittimi nelle zone interessate dal conflitto, sta creando dei disagi al mercato internazionale e naturalmente anche qui da noi in Italia. Io con me ho un ospite, Nicola, ho Federico Marino De Terlizzi, segretario regionale della FIT CISL, quindi trasporti. Buongiorno De Terlizzi. Buongiorno. Una situazione questa dei padroncini, con l'allarme lanciato dalla CGA, che mette in evidenza non soltanto le categorie, la crisi che riguarda non soltanto le categorie che ho brevemente citato, con i costi finali che andranno ad incidere sul consumatore, ma una categoria anche molto più vasta. Vogliamo addentrarci nella problematica? Certamente, stiamo assistendo praticamente all'aumento esponenziale del gasolio e del gas metano. Questo mette drammaticamente in crisi i padroncini, ma non solo i padroncini, tutta la filiera del trasporto riguardante merci e logistica, e in particolare la gomma, ma anche le navi. Non è di questi giorni la protesta dei camionisti, perché il gasolio per l'appunto è aumentato, ma anche il metano è aumentato, e quindi mette a rischio la continuità aziendale di queste realtà. Anche la guerra non sta aiutando sui traffici marittimi, per cui anche le più grandi compagnie di navigazione hanno avuto l'ordine di innalzare i livelli di sicurezza e di disimpegnare quella che è l'area interessata dalla guerra, e quindi sicuramente questo creerà delle difficoltà sull'arrivo anche delle merci, dei container, piuttosto che delle cerealicole o piuttosto che delle petroliere o delle gasiere. Quindi questa condizione sta preoccupando tutta la filiera del trasporto, ma non solo, anche il trasporto pubblico locale. Giorno 25 febbraio abbiamo scioperato per l'ennesima volta 24 ore perché non si riesce a chiudere il contratto oramai da 4 anni, ma non si riesce a chiudere perché non ci sono le risorse e i costi stanno aumentando in maniera esponenziale. Gli autobus, vaporetti vanno a gasolio, esatto. E quindi questo crea un problema anche sull'utenza poi. Ecco, a tal proposito Nicola, se tu non hai domande da studio, io andrei avanti con analizzando altre questioni, sempre certo, con De Terlizzi, certo. Sempre in merito all'aumento del gas. Certo. Hai qualche domanda da studio? No, vai. Sì, ecco, c'è un altro sciopero indetto proprio a breve, l'8 marzo, in occasione della festa della donna, sempre uno sciopero nazionale, ma che vede anche coinvolta Venezia con vaporetti, il tram, insomma lo sciopero del trasporto pubblico locale. Ha a che fare con questo di cui accennava, con quanto richiesto lo scorso ultimo febbraio? Guardate, lo sciopero è uno sciopero indetto dalle confederazioni di base, quindi non dai confederali la triplice. È uno sciopero generale sulla questione della donna, dell'emancipazione della donna, però a livello locale alcune confederazioni di base hanno aderito su Venezia in particolare per la questione della vertenza ancora in atto. Ho capito. Giorno 7 ci sarà forse uno sblocco perché siamo stati convocati dalla direzione ACTV proprio sulla vertenza per ripartire in maniera positiva. Ecco, quindi chiarita questa cosa, quindi potrebbe essere che l'8 non ci sia alcuno sciopero? Guardi, questo non glielo posso dire. Non abbiamo la sfera di cristallo, però attendiamo cosa accadrà il 7 e da lì, certamente sì, e da lì si vedrà il da farsi. Diceva De Terlizzi che i rincari riguarderanno, visto anche il blocco del trasporto marittimo, in particolare anche tutte le merci che arrivano via acqua. Sì, e quindi c'è la questione anche dei container, con anche tutta la questione dell'agroalimentare e con la filiera che riguarda anche l'agroalimentare. Certo, è risaputo che l'Ucraina, oltre a fornire materie prime energetiche, è anche un granaio d'Europa. Quindi è evidente che abbiamo già qualche segnale che
iniziano a scarseggiare le granaglie per produrre la pasta, le farine alimentari, e quindi molto probabilmente ci sarà un rincaro. Già io, andando a fare la spesa come tutte le persone, ho potuto verificare un aumento dei prezzi al dettaglio sia per la parte delle verdure che per la parte del pesce, perché anche sempre sulla pesca qualche giorno fa, per esempio a Chioggia, si manifestava sul fatto che non ci si sta più dentro e i piccoli armatori devono decidere se intraprendere il mare per andare a pescare e stare fuori con i costi o andare a lavorare e tentare di guadagnare qualche cosa. Quindi sicuramente c'è un rincaro e una crisi anche sulla questione dell'agroalimentare, della pesca, dell'ittica e anche delle cerealicole. E in effetti, andando a fare un giro tra i vari supermercati, Nicola, abbiamo visto anche come molta gente in queste ultime ore, nelle ultime ore di questi ultimi giorni, stia facendo una vera e propria corsa al risparmio, a mettere da parte un bel po' di derrate alimentari, a cominciare addirittura non soltanto dalla pasta ma allo scatolame e vario, ma anche per tutti quei cibi che non hanno necessità di essere cotti e cucinati. Quindi la gente veramente sta facendo una cosa, e anche nelle derrate di acqua, mi dicevano. Sì, guardate, è naturale, è già successo durante il lockdown della pandemia. Adesso la gente è un po' presa d'ansia anche per le notizie che abbiamo dai vari social e dai telegiornali, e quindi anche sul fatto che l'inflazione galoppa di giorno in giorno. Oggi sono andato alla pompa bianca, oramai il gasolio va a quasi 2 euro al litro, e quindi magari pensa di acquistare qualche cosa di bene durevole oggi per evitare poi di pagarlo domani. Per esempio io, se avessi la possibilità di fare gasolio, lo comprerei oltre il pieno di oggi anche qualche cosa di più, perché non so se la prossima settimana andrà oltre i 2 euro. Ecco, in tal senso, per ricollegarci all'inizio del collegamento, si faceva appunto la questione relativa all'allarme lanciato della CGA con questi rincari, il rincaro del gas, e la CGA ha posto come nell'immediatezza come soluzione naturalmente un abbattimento delle accise, che insomma molte delle quali riguardano risalgono ormai agli bellici anni 30, già terminati da un bel po'. Certo. Sì, certo, questa è una vecchia ricetta. Tant'è che anche qualche tempo fa, per finanziare il trasporto pubblico locale, se ricordate, erano state aumentate le accise, ma adesso occorrerebbe ridurle, ma intervenire anche con politiche di ridistribuzione del reddito all'interno di quello che sono i servizi, e a partire dalle bollette del gas, della luce e di tutto quello che è il mondo dei servizi, perché veramente gli stipendi oggi hanno ridotto il potere di acquisto. Come soluzione a questo punto non resta che pensare che le energie alternative restano comunque molto limitate come soluzione ultima da adottare. Guardate, bisogna sicuramente puntare e incrementare sulle energie rinnovabili, l'eolico, il solare, il geotermico, per dove si può. Per quello che riguarda anche la possibilità di incrementare la produzione italiana di gas, sicuramente va fatto se non ci sono danni all'ambiente. In Puglia si sta continuando col TAP, sì, si sta continuando a procedere con i lavori del TAP, il gasdotto che parte dall'Azerbaigian, e ovviamente bisogna tentare di diversificare le fonti di approvvigionamento, Algeria piuttosto che Azerbaigian, e vedere anche se si può andare nel Golfo Persico attraverso le gasiere, e per poi portare il gas negli hub del Tirreno e qui a Rosolina al rigasificatore. Insomma, non essere russi dipendenti, questo è il concetto. Il discorso sarebbe veramente... Esatto, sì, perché effettivamente per non essere russo-dipendenti, mi dicono dice da studio Nicola Zanetti. Sì, ci vuole una politica internazionale e andare a vedere dove si può ulteriormente incrementare l'approvvigionamento, evitando di andare in Russia fintanto che non si risolva questa crisi, e speriamo che si risolva presto e che tutti gli attori in campo capiscano che non si può permettere, dopo 70 anni dalla seconda guerra mondiale,
un'altra guerra di questo tipo in Europa, veramente neanche io ci volevo credere quando il 24 di febbraio abbiamo visto le prime notizie sui telegiornali. Devo lasciare, Anna Maria. Infatti è vero, perché sono lì 700... Va bene Nicola, allora da Mestre, da Piazza Ferretto ti restituisco la linea. Grazie anche al tuo ospite, grazie anche a Marino De Terlizzi che è stato con noi. Allora, vediamo prima di tutto il meteo, poi una pausa pubblicitaria molto breve, poi di nuovo in diretta. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Benvenuti al meteo. Mentre la perturbazione coinvolge ancora il centro-sud, sul nostro territorio invece si mantiene buono il tempo, con il clima un po' più fresco. Vediamo il dettaglio di sabato 5 marzo. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento, cielo per lo più sereno o velato in pianura ma anche sulle zone montane, salvo qualche annuvolamento specie sui settori più occidentali, precipitazioni assenti. Sulla costa e sulla pianura limitrofa venti moderati di bora, deboli invece altrove. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra -2 e 3 gradi, le massime saranno in lieve calo sugli 8-10 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso avremo bel tempo con tanto sole un po' su tutti i settori e il cielo sarà sgombro da nubi. Temperature minime tra -1 e 3 gradi, massime sugli 8-9 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Anche qui non sono attese piogge, sarà soleggiato solo con qualche nube a carattere sparso. Temperature minime intorno allo 0 o di poco inferiori, massime sugli 11-12 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Se la situazione resta quella che è adesso, siamo assolutamente costretti addirittura a non iniziare l'irrigazione, fatta eccezione per qualche tratto, ma su questi casi bisognerà vedere, perché bisogna veramente decidere dove irrigare e dove non irrigare, perché acqua per tutti non ce n'è oggi. Chiaro il messaggio del Consorzio Piave agli agricoltori, ma ancora più chiara la situazione idrica della Marca e purtroppo non solo. E queste immagini di oggi a Nervesa raccontano da sole quale sia la situazione del fiume simbolo della nostra provincia. Il Piave è come un ruscello di montagna, pare di vedere qua. Sicuramente stiamo vedendo tutti gli effetti di tutto questo lungo periodo che non piove, perciò la situazione diventa veramente preoccupante. Come derivazione del Piave oggi deriviamo metà dell'acqua che normalmente dovremmo derivare per i corsi d'acqua di superficie. Perché a rischio non ci sono solo le colture, ma anche la vivibilità in città, come Treviso, dove molti scarichi sono ancora sui canali. Riusciamo a derivare il minimo necessario per far sì che la città di Treviso non resti a secco. E questo prima che gli agricoltori aprano le irrigazioni. Quello che soprattutto più ci preoccupa è cosa succederà andando avanti nei prossimi giorni. Usiamo proprio il termine prossimi giorni perché ormai noi abbiamo nelle campagne le aziende che stanno sviluppando tutta la loro attività per preparare i letti di semina e fra qualche giorno siamo in piena semina. Una situazione destinata ad aggravarsi perché non c'è acqua nemmeno in montagna. Sui bacini montani la situazione è drammatica perché noi abbiamo i bacini che oggi sono meno di metà dell'acqua che dovrebbe essere invasata. Questa dunque è un'altra emergenza, riguarda la siccità e in questo caso la Marca trevigiana. Abbiamo raccontato ieri con il servizio proprio di Lucio Zanato, non piove, piove poco, pochissimo, e quindi c'è questa emergenza che riguarda ovviamente i campi ma anche i canali ad esempio cittadini. La cronaca ci porta in questo momento a Vicenza. Un uomo è ricoverato in gravissime condizioni all'ospedale di Vicenza a causa delle ustioni riportate in un incendio scoppiato
scoppiato nella tarda serata di ieri in un appartamento del capoluogo berico. Secondo la prima ricostruzione, il rogo è divampato poco prima delle 23 al secondo piano di una palazzina con fiamme visibili dalla strada. Sul posto sono giunte 2 squadre dei vigili del fuoco per un totale di 9 operatori che, utilizzando l'autoscala, sono entrati con gli autorespiratori nell'appartamento in fiamme. Il ferito, ustionato in gran parte del corpo, è stato portato fuori e subito assistito dal personale sanitario del SUEM 118, si trova in rianimazione. Un'altra notizia di cronaca davvero incredibile che arriva sempre da Vicenza, con la squadra mobile che sta indagando su una violenza subita da una donna di 90 anni trovata dai figli nelle ultime ore sotto shock. Sarebbe stata stuprata in zona Cabalbi, dove si sono appunto poi dirette gli uomini delle volanti e della squadra mobile di Vicenza. La procura ha aperto un fascicolo per violenza sessuale. Al momento non ci sono indagati, ma ci sarebbe un sospettato. Quindi un altro caso davvero incredibile di cronaca, in questo caso una donna di 90 anni che è stata violentata. A proposito di violenza sulle donne, violenze fisiche, lo sappiamo, purtroppo lo raccontiamo, ma anche violenze psicologiche, violenze verbali, non solo in casa, anche sul lavoro. Ci si avvicina alla data dell'8 marzo, nella quale ovviamente, come sempre, si ricorda l'importanza anche della sicurezza per le donne. Domenica a Treviso ci sarà in piazza una dimostrazione, una sorta di corso di autodifesa non solo fisica ma anche psicologica. Allora vediamo il servizio, è un evento che è stato organizzato dalla CNA Imprese Donna. Non è solamente una violenza fisica, vogliamo porre l'accento anche sulla violenza psicologica che le donne, non dico quotidianamente, spero di no, ma molto spesso ricevono e di cui sono vittime. Lividi sul corpo, ma anche nell'anima, e non solo tra le mura domestiche. La violenza è anche nei luoghi di lavoro e va affrontata da più parti. Una delle fragilità della donna è senz'altro la minore forza fisica rispetto al maschio, che la espone ad aggressioni fisiche ma anche verbali ed emotive. Aggressioni più visibili e aggressioni più mascherate, come quelle che avvengono nei luoghi di lavoro, quando il differenziale di potere può diventare ricatto economico ed essere lesivo non solo in termini di carriera ma anche di stretta sopravvivenza. Nasce con questa intenzione l'evento organizzato da CNA Impresa Donne, che domenica mattina dalle 10 alle 13 alla Loggia dei Cavalieri vedrà spiegato un corso di difesa personale aperto a tutte e tutti. Obiettivo: condividere informazioni, strumenti, tecniche affinché le donne possano gestire con efficacia situazioni pericolose o potenzialmente tali per la propria incolumità fisica e psicologica nei luoghi di vita e di lavoro. Tra i relatori il colonnello Gianfilippo Magro, comandante dei Carabinieri di Treviso, il tenente colonnello Marco Turrini, comandante del reparto operativo dei Carabinieri di Treviso, ma anche il carabiniere in congedo e investigatore privato Michele Rizzo, che pone l'accento sulla prevenzione. Perché l'aspetto preventivo non è soltanto, diciamo così, fisico, materiale, ma spesso appunto è anche di avere una certa consapevolezza, una certa attenzione. Perché l'esperienza sul campo ha più volte dimostrato una verità spesso sottovalutata. Di quanto qualsiasi preparazione fisica e tecnica si possa anche conseguire nelle palestre, se il mio atteggiamento mentale non è corretto nel momento specifico, poco potrò fare a livello fisico. Torneremo a parlare anche di Covid, ovviamente, con i dati che continuano a essere in discesa e il dibattito ovviamente sull'abbandono o meno del Green Pass dal 31 marzo, quando finirà lo stato di emergenza per la pandemia. Intanto ieri a Padova si è ricordato, si sono omaggiati 12 tra funzionari dipendenti di questura e prefettura che durante i primi giorni, i primi mesi della pandemia lavorarono in prima linea. Vediamo. Oggi sono cavalieri al merito della Repubblica Italiana. 6 uomini e 6 donne, residenti o operativi nel Padovano, dipendenti di questura e prefettura, che durante le prime settimane di pandemia hanno lavorato senza sosta, mettendo a disposizione le loro competenze per l'emergenza. Per questo motivo il Ministero dell'Interno, dal quale dipendono, ha proposto al Capo dello Stato Mattarella e al Premier Draghi la onorificenza di Cavaliere della Repubblica. Siamo stati interessati con la vicenda di Vo fin da subito, insieme a tutte le altre forze di polizia, alle forze armate.
sotto la guida delle autorità provinciali di pubblica sicurezza abbiamo, credo, dato una risposta adeguata a quei giorni drammatici assolutamente nuovi per tutti, anche nelle procedure, negli interventi e nei servizi. Gli imprevisti fanno parte del lavoro di uomini e donne delle forze dell'ordine. Non li temono, ma in qualche modo gli restano dentro. Io ricordo benissimo il 23 febbraio del 2020 perché a Venezia facemmo indossare le mascherine, i dispositivi di protezione al personale che operava ed ancora non si sapeva assolutamente nulla, e ricordo anche che il dottor Strafilini mi chiamò per far portare del personale che avevamo a Venezia in quel divò euganeo, perché in quel giorno là nacque il cluster padovano. A Venezia, ricorda Della Rocca, venne perfino creato un punto vaccinazioni in questura anche a tutela delle molte persone che i poliziotti incontravano in giro in quei giorni. Dopo tanti sacrifici, il riconoscimento dello Stato. Dottor Strafellini, dica un po', se l'aspettava? No. Se l'aspettava? No. Un plauso all'operato di questi uomini delle istituzioni che hanno ancora una volta affermato che il potere è servizio a favore della comunità. Un'altra notizia che riguarda la nostra regione, che viene dalla città del Vaticano, perché si è spento nelle prime ore del mattino di oggi nella sua abitazione in Vaticano il cardinale vicentino Agostino Cacciavillan. Aveva 95 anni, presidente emerito dell'amministrazione del patrimonio della sede apostolica APSA. Era nato il 14 agosto 1926 a Novale di Valdagno, in una famiglia numerosa composta da 9 figli tra fratelli e sorelle. Ordinato sacerdote il 26 giugno 1949, studiò a Roma alla Pontificia Università Gregoriana, all'Università Statale Lateranense, quindi per 2 anni nella Pontificia Accademia Ecclesiastica. Il 17 gennaio 1976 Paolo VI lo nominò arcivescovo titolare di Amiterno e pronunzio apostolico in Kenya e delegato apostolico nelle Seychelles. In Kenya dal 76 all'81 fu anche osservatore permanente della Santa Sede presso gli organismi delle Nazioni Unite. Il 9 maggio del 1981 Papa Giovanni Paolo II lo nominò pronunzio apostolico in India, incarico al quale si aggiunse il 30 aprile 85 quello di pronunzio apostolico nel regno del Nepal. Il 5 novembre del 1998 il pontefice lo aveva nominato presidente dell'APSA, incarico che ha ricoperto fino al 1 ottobre del 2022. Fu creato cardinale da Giovanni Paolo II sempre il 21 febbraio del 2001, quindi la scomparsa di questa eminente figura del Vaticano, che è legata evidentemente anche al Veneto, il cardinale Cacciavillan. Adesso pochi istanti di pubblicità e poi apriremo la nostra pagina politica. I temi sul piatto sono tanti. Già da adesso i prossimi mesi secondo me saranno ancora più complicati per le nostre aziende, perché rischiamo veramente di veder velare tutta la nostra economia. Saranno settimane e mesi complicati per l'economia veneta italiana. Pensando alla guerra in Ucraina, il pensiero di tutti va ai cittadini, a chi è rimasto a combattere e a chi sta cercando di fuggire. È l'aspetto più drammatico di un conflitto che lascerà una ferita profondissima sotto tanti punti di vista per molto tempo. L'aspetto economico è sicuramente uno di questi, se si considera che arriva dopo i 2 difficilissimi anni di pandemia. Oggi le imprese si trovano a fare i conti con le sanzioni alla Russia che pesano sull'export, con lo stop delle importazioni dall'Ucraina di materiali quali acciaio, ferro, fondamentali per le nostre filiere, e poi ci sono i costi delle materie prime. L'impatto che stanno avendo i costi energetici sta diventando ormai insostenibile. Si andranno a ridurre i margini, gli utili delle nostre aziende. Questo vuol dire, spiega il numero 1 degli industriali veneti, meno soldi per gli investimenti che negli ultimi anni si erano quasi ridotti a zero, ma che alla fine del 2021 avevano visto una ripresa. Rischiamo, aggiunge Carraro, di avere un fermo delle nostre aziende. La carenza di materie prime, il blocco dell'export o le difficoltà di completare le transazioni economiche rischiano di diventare per l'economia una combinazione difficile da affrontare. Rischiamo così di guardare al Covid e a tutto quanto quello che le nostre imprese hanno passato con il Covid per una cosa di seconda importanza.
Queste le parole del presidente di Confindustria Veneto Carraro ieri proprio in diretta con noi. Saluto e ringrazio Luigi Susin, buongiorno, Fratelli d'Italia. Buongiorno, grazie dell'invito. È responsabile anche del settore economico del coordinamento provinciale di Fratelli d'Italia. Fra poco ci raggiungeranno, fra pochi minuti, anche Riccardo Barbisan della Lega, capogruppo della Lega a Treviso, e Giacomo Possamai, capogruppo del Partito Democratico in Consiglio regionale. Prima di andare sul tema economico e di ripartire da qui, leggo soltanto un messaggio dell'assessore regionale Bottaccini, perché noi abbiamo parlato all'inizio della nostra prima edizione anche di quello che è il piano di emergenza della protezione civile a livello nucleare e chimico che, diceva l'assessore Bottaccini, viene aggiornato in questi giorni. Una notizia importante che fa sapere Bottaccini è che la Regione Veneto, tramite ARPAV, monitora quotidianamente e costantemente ogni giorno dell'anno, quindi che ci sia o meno la crisi in Ucraina, la radioattività con 2 stazioni collocate nelle sedi di Verona e di Belluno. Vengono effettuate analisi radiometriche di particolato atmosferico raccolto su filtro e dose gamma. Le informazioni vengono inoltrate alla protezione civile secondo quanto disposto dal piano per il rischio nucleare attivo da parecchi anni. Per quanto riguarda gli eventi bellici in atto in prossimità di centrali nucleari, il monitoraggio non evidenzia anomalie sul territorio regionale. In base al piano per il rischio nucleare, l'Ispettorato Nazionale per la Sicurezza Nucleare e la Radioprotezione continua a monitorare l'evolversi degli eventi in Ucraina, con particolare riferimento alla situazione degli impianti nucleari in funzione e dismessi, nonché delle altre installazioni nucleari, ed è in collegamento costante con le agenzie internazionali per il controllo dell'energia atomica. Ad oggi sono stati trasmessi dai laboratori i risultati di centinaia di misurazioni effettuati e tutti i rilevamenti fino ad oggi eseguiti non hanno evidenziato alcuna anomalia o innalzamento della radioattività in aria. I dati sono in linea con quanto emerso anche dal monitoraggio con sistemi di altrettanta elevata sensibilità condotto dagli altri paesi europei. Questo è importante, perché chiaramente l'inquietudine resta. Come sapete, l'esercito russo punta ad avere il controllo delle centrali nucleari, ce n'ha già in mano una di fatto, e quindi questo è importante perché il piano di emergenza nucleare e chimico, che esiste da anni, viene aggiornato costantemente e si basa anche su dati che vengono costantemente e quotidianamente monitorati. La situazione in questo momento è tranquilla. Susin, abbiamo visto Carraro, abbiamo raccontato anche all'inizio della nostra prima edizione, fra poco vedremo anche i vetrai a Bassano. Prima di tutto resta questo macigno a livello economico, quelle aziende che rischiano davvero un fermo, tutti i tipi di aziende, gli industriali, gli artigiani e quant'altro. E è una situazione nella quale il governo probabilmente si trovava ad avere a che fare prima della crisi in Ucraina, perché il caro bollette è precedente, ma che certamente non aiuta in un momento in cui si esce da 2 anni di pandemia. Certo, qua bisogna fare i conti con le attività politiche fatte nel passato. Oggi sappiamo che l'Italia oggi non ha ancora un piano energetico serio, questo è il problema di fondo. Oggi andiamo a pagare lo scotto di tutto quello che sta succedendo. Certo è che avere il gasolio a €1,89, più o meno quasi €1,90, la benzina che ha superato i €2 e le bollette sia di luce che di gas che sono in qualche caso addirittura quadruplicate. Dobbiamo capire che il saldo di un'azienda, quando non è positivo, ovviamente fa ben capire che bisogna prendere qualche tipo di soluzione, trovare qualche soluzione che io continuo a dire è l'unica soluzione immediata che si può prendere in considerazione oggi. Fatto 100 la bolletta dell'Enel o del gas, noi sappiamo che il 65% sono tasse, non c'è altro da fare che andare a agire su quelle tasse là, accise, oneri di trasporto, andare a intervenire anche su quel
su quegli oneri che oggi vengono riservati a chi fa interventi di riqualificazione energetica, visto che in questo momento qua stiamo dando soldi a pioggia sotto un certo punto di vista per il 110%, per il 65%, per il 50% e per il 90%. Quindi queste sono le cose che nell'immediato il governo dovrebbe prendere in considerazione da subito per fare in modo che le imprese possano continuare a produrre e far lavorare i nostri lavoratori che oggi sono l'ossatura dell'Italia, ma probabilmente qualcuno questo non l'ha ancora capito. Approfitto che non sono ancora collegati i suoi colleghi, diciamo, tra virgolette, politici, Barbisan e Possamai. Allora, lei è anche un imprenditore, le voglio chiedere proprio il sentore da imprenditore di questa emergenza vera e propria. Che cosa raccoglie da imprenditori e anche dalla sua stessa esperienza? Guardi, la mia esperienza... Scusi, era per dire, prima che iniziasse poi la guerra in Ucraina, già quando c'era la questione delle bollette, il caro bollette era già un incubo, molte aziende cominciavano a fare dei piani per risparmio energetico, lavorare con turni notturni, insomma sappiamo che ci sono una serie di espedienti che ovviamente si cerca a livello di disperazione di far quadrare i conti, e quindi ecco, che soluzioni si trovano, cosa si sta trovando, cosa le dicono gli imprenditori? Ma allora, le parlo come anche a livello di impresa mia. Io adesso ho ricevuto la bolletta, nonostante ho consumato metà dell'energia consumata l'anno scorso, la bolletta è aumentata notevolmente, quasi del 50%. Quindi sono numeri importanti per artigiani e piccole imprese, microimprese che oggi si trovano a combattere con tutti i problemi che ci sono tutti i giorni. Devo dire che Confartigianato ha da tanti anni, per fortuna, un consorzio dove fa anche la distribuzione dell'energia sia di gas che di corrente, e ha modo insomma di far risparmiare gli associati di parecchi soldi. Queste sono le soluzioni. Bisogna consorziare, secondo me, gli acquisti, cercare di fare gruppi di acquisti e consorzi dove si va a fare massa critica e si riesce a risparmiare, appunto, andare a risparmiare sull'acquisto. Però torno a dire, la cosa principale che si può fare, perché questa anche il fatto di fare consorzi o gruppi d'acquisto comunque ha necessità di avere un determinato tempo, la cosa principale da fare, lo Stato dovrebbe fare lui da subito, andare a eliminare tutte le accise e tutti quei costi di tasse che oggi ci sono sulla bolletta, sulle bollette, sulle fatture che ci arrivano, per andare a tagliare, anche perché siamo obiettivi sul costo sia dell'energia elettrica che del gas. Andiamo a impoverire l'Italia, perché oggi dati più o meno certi sono che tra luce e gas un italiano medio ogni anno andrà a spendere circa 1.500-1.700 euro in più. Se a questo aggiungiamo il maggior costo del gasolio, io lo stesso ieri ho fatto un pieno su un furgone, generalmente spendevo 85 euro, ieri ho speso più di 100 euro, insomma, quindi sono soldi che alla fine dell'anno cominciano a pesare. E tutti questi soldi che vengono a mancare alle persone sono soldi che ovviamente mettono a rischio il mercato economico dell'Italia. E l'intervento del governo è servito a qualcosa? Questo è il primo pacchetto di interventi del decreto di un mese fa? Il primo pacchetto del governo è, secondo me, secondo comunque anche a detta della CGIA di Mestre, che comunque ha avuto modo di seguire, ho avuto modo di seguire qualche intervento anche della CGIA di Mestre, è nettamente insufficiente per quello che è la necessità attuale delle aziende produttive in Italia, tenendo conto che il nord-est è uno dei principali produttori, no? E quindi le aziende che noi abbiamo in questo nostro territorio
che producono si trovano in grosse difficoltà. Ci sono forni che hanno già cessato di produrre per i costi, perché dopo dobbiamo tenere anche in considerazione che i costi di un'azienda se li tiene sotto controllo, e se non ha i costi, non ha i benefici, è ovvio che deve trovare delle soluzioni. Una delle soluzioni è aumentare i prezzi e non diventi più competitivo nel mercato. Qualcuno, come dicevo, ha deciso di spegnere i forni. Allora, ci sono aziende che maggiormente soffrono questa situazione, perché sono le cosiddette aziende energivore, le aziende che devono consumare e non possono risparmiare sull'energia, come ad esempio le vetrerie. Abbiamo raccontato tante storie a Venezia, anche in terraferma, anche nel Vicentino, a Bassano. Vedete, guardate la storia di questa vetreria di Bassano e ovviamente la difficoltà di far quadrare i conti. Materia prima, fuoco e gas propano. Servono solo 3 elementi per lavorare il vetro, ma sono tanti i costi dietro a questa filiera. Spese ormai sempre più difficili da contenere, è aumentato quasi del 30% il prezzo dei trasporti, bollette energetiche sempre più alte e non solo. Un altro fattore dell'aumento dei costi è sicuramente l'imballaggio. Certamente gli imballaggi nell'ultimo anno hanno praticamente fatto degli aumenti spropositati. Alcuni prodotti siamo arrivati circa un 80-90% del valore che li pagavamo inizialmente. E è anche difficile oltretutto reperirli, perché dobbiamo programmare delle consegne di almeno un paio di mesi prima. E un altro fattore da non sottovalutare in questo momento è la guerra in Ucraina. Può incidere intanto in commesse che andiamo a perdere, perché avevamo iniziato un ottimo rapporto di lavoro con dei clienti in Ucraina, e la Russia ovviamente sono già tanti anni che lavoriamo, e che adesso è andato perso, è tutto fermo, anzi abbiamo dei prodotti che già realizzati e pronti per partire che sono in magazzino. E per quanto riguarda invece l'aumento dei costi dell'energia? 15 giorni fa, prima che iniziassero questa invasione, è pronto per partire, e adesso chissà, l'abbiamo messo in magazzino, chissà quando potrà ripartire, e se partirà. Quindi facciamo il punto della situazione: materia prima, imballaggio, trasporti ed energia. Dove si andrà? Non si sa, speriamo veramente che succeda qualcosa, che le cose si mettano a posto. Questo dunque lo spaccato della nostra Sharon Di Carlo in un'azienda di Bassano del Grappa, Vicenza, terra di Giacomo Possamai, che saluto, buongiorno. Non sentiamo l'audio. Mi sentite? Adesso sì, perfetto, benissimo. Okay. Reduce, dopo dovremo anche riuscire a parlarne da questa riunione, questo vertice a Padova con il segretario regionale Andrea Martella. Abbiamo parlato con Luigi Susin, fra poco dovrebbe collegarsi anche Riccardo Barbisan. Ovviamente i fronti sono tanti di questa guerra in Ucraina, non c'è solo il fronte umanitario, poi c'è il fronte economico. Allora, aziende che rischiano davvero il fermo da qualsiasi punto di vista, parliamo di turismo, parliamo di artigianato, parliamo di industria. La soluzione ovviamente non è a portata di mano, ovviamente molto dipende anche da eventi che non possiamo controllare, ma cosa possiamo controllare noi per venire in aiuto di queste realtà che già provate dalla pandemia e dal caro bollette precedente alla guerra in Ucraina, ora si trovano in questa situazione. Ma dividerei gli interventi in 2 categorie. Ci sono interventi di breve periodo che ovviamente vanno messi in campo subito. Faccio un esempio, la Regione, ma anche il Governo, ma la Regione sicuramente nella programmazione del piano regionale sul FESR, quindi dei fondi europei, diciamo quelli tradizionali, non quelli legati al PNRR, al Recovery Fund, può decidere di fare immediatamente un bando per un contributo
a fondo perduto a tutte le PMI del territorio per dare la possibilità di installare i pannelli fotovoltaici. È evidente che si tratta di una misura che non risolve tutto, ma che può aiutare ad abbattere quel delta del costo dell'energia che oggi per tantissime aziende è pesantissimo. Lo stanno chiedendo le associazioni di categoria in questi giorni, sarebbe una cosa che si può fare sostanzialmente subito. L'altro lato, sempre sul fotovoltaico, è che tantissimi impianti sono fermi in attesa di autorizzazioni, di sblocco, di procedure. Il governo ha fatto un decreto su questo l'altro ieri, è fondamentale che sia messo in campo immediatamente, perché se questo sblocco avviene subito c'è la possibilità davvero di dare un impulso immediato per tantissime aziende che stanno aspettando le autorizzazioni. Quindi ci sono attività di brevissimo periodo, di medio periodo invece c'è l'Unione dell'Energia, quindi il fatto che si mettano insieme i grandi paesi europei, l'Unione Europea, e faccia una specie di grande gruppo d'acquisto, quindi l'acquisto insieme di gas e di tutto il resto delle fonti di approvvigionamento energetico, perché questo consente ovviamente di spuntare prezzi più bassi. Ultima questione, ma centrale, è evidente che serve un piano energetico nazionale, perché ci siamo presi indietro in questi anni, scelte sbagliate sul fronte energetico, e invece dobbiamo assolutamente diversificare l'approvvigionamento delle nostre fonti. Abbiamo visto in questi giorni quanto fossimo troppo dipendenti dalla Russia, il 40% del nostro gas arriva tuttora da lì, e probabilmente questa è anche la spiegazione di perché in questi anni sia l'Italia che altri paesi europei sono stati troppo timidi nei confronti di Putin, e oggi ci troviamo nella condizione in cui ci troviamo. Ci si è seduti troppo su questa dipendenza dalla Russia in questi anni, secondo lei? Facciamo anche comodo così? Assolutamente sì, dopodiché ecco, anche qui ci sono dei distinguo, nel senso che c'erano leader politici, penso ovviamente a Matteo Salvini nel caso italiano, ma la Le Pen in Francia è sostanzialmente identica, che andava in giro con la maglietta di Putin, diceva che consegnava 2 Mattarella in cambio di mezzo Putin, che diceva magari ci fosse stato Putin. In Italia è evidente che partiti che appunto in questi anni sono stati anche al governo nel nostro paese, come la Lega in questo caso, sostanzialmente con Putin erano alleati. C'è un accordo scritto tra il partito di Putin che si chiama Russia Unita con la Lega di qualche anno fa per un patto di collaborazione, quindi c'è chi in questi anni ha marciato tantissimo in quella direzione, ma più in generale, al di là dei singoli partiti, c'è stata una responsabilità forte da parte di tutti i paesi europei, che siccome faceva comodo evidentemente il rapporto con Putin e l'approvvigionamento di gas e in generale di energia e di materie prime da parte della Russia, forse hanno chiuso un occhio di troppo sia sui temi dei diritti umani che della democrazia interna. Non è da oggi che sappiamo che Putin reprime il dissesto interno, primo. Secondo, non è la prima invasione di un paese sovrano che fa. Nel 2008 ha invaso l'Ossetia del Sud in Georgia, la Crimea nel 2014 era parte dell'Ucraina e Putin l'ha annessa a seguito di un referendum non riconosciuto dagli organismi internazionali, per cui probabilmente, per rispondere in finale alla sua domanda, sì, assolutamente sì, si è chiuso troppo un occhio nei confronti di Putin, sicuramente perché i rapporti commerciali hanno fatto da padrone. Ecco, le parlava e ne diceva Susini anche prima, e fra poco ci ritorno al piano energetico. Il vero grande, la vera grande soluzione sarebbe quella se ci fosse un piano energetico alternativo già avviato. Anche in questo caso però, e qui è trasversale, i tanti ostacoli in questi anni a un piano energetico diverso da quello attuale. Sì, anche perché le condizioni erano completamente diverse. Faccio un esempio sulla vicenda del gas, nel senso che sul gas sicuramente ha pesato una dimensione anche ideologica e anche di posizione, ma ci sono stati lunghi anni in cui conveniva molto di più economicamente, costava meno comprare il gas dalla Russia che estrarlo dai giacimenti italiani. È evidente che lì si trattava di fare una scelta tra mettere a rischio l'approvvigionamento perché voleva dire dipendere da un altro paese, oppure fare una scelta puramente economica. Si è fatta una scelta puramente economica, oggi scopriamo che quella scelta è stata sbagliata. È evidente che il piano energetico serve, è anche evidente che siccome gli effetti saranno fra 1 anno, 2 anni, 3 anni, 10 anni, servono misure di immediata efficacia insieme a un piano energetico che tenga insieme le rinnovabili sicuramente, insieme al fatto che l'Italia sul gas, ma come su altri sistemi di energia che servono ad accompagnare la transizione,
faccia un investimento maggiore e cerchi di svilupparli anche internamente. Susin. Ma allora io faccio un ragionamento da imprenditore, dico, l'Italia si è comportata sotto un certo punto di vista da un paese che è troppo sempliciotto, nel senso che io da imprenditore, se ho un cliente soltanto, se quel cliente mi va in crisi, vado in crisi anch'io. In questo caso qua ci dobbiamo prendere un attimo di responsabilità e dire, anche senza star là a fare tante trivellazioni, come diceva Possamai, anche se ce l'abbiamo qua fuori dalle porte, ma se il costo è effettivamente più alto, magari andare a prendere in considerazione, che ne so, l'Algeria, come stiamo importando in questi giorni il gas rispetto alla Russia, era una soluzione che secondo me si poteva tenere in considerazione già da subito. In realtà l'Italia lo ha fatto, ma lo ha fatto veramente sotto traccia. Tutta l'energia tutto il gas che portavamo a casa fino a prima di questa guerra era la maggior parte dalla Russia. Detto questo, devo dire, il piano energetico è strategico per un paese. Dobbiamo sicuramente prendere atto che in questi anni di governo centrosinistra, anche perché alla fine dopo Berlusconi i governi sono sempre stati bene o male di centrosinistra, non è mai stato fatto accenno a questo. Il problema è sempre quello. Noi ci rendiamo conto del problema solo quando esiste, quindi bisognerebbe fare delle politiche diverse, di andare a ragionare sulle soluzioni e vedere un po' più avanti le cose, invece di ritrovarci con il problema e doverlo risolvere. Ritiene che in questi anni sia stata anche la difficoltà all'interno delle maggioranze di avere una coesione, ad aver stoppato, come dire, l'idea di un piano energetico diverso? Tante diverse posizioni ideologiche? Beh, non è soltanto il piano energetico, diciamo che quando si fanno minestroni politici come abbiamo oggi, per dire, è evidente che non è semplice mettere d'accordo tutte le anime che ci sono all'interno. Pertanto è normale che io continuo a dire che prima possibile questo nostro Paese ha un governo politico solido che può dare delle risposte all'Italia e agli italiani, e prima riusciremo a venire fuori da questo buco nero che ci troviamo e che non riusciamo più a trovare soluzione, insomma. Possamai, è difficile avere una posizione, ad esempio, sull'energia unitaria quando un governo è fatto di tante anime? Diciamo che più che la divisione politica ci sia un tema molto da sindrome NIMBY nel nostro paese, nel senso che vi faccio un esempio molto concreto. Se voi guardate il tema dell'estrazione di gas in Veneto, quindi diciamo così nei mari vicino al Veneto, nell'Adriatico, la posizione contraria non è tanto espressa da un partito invece che dall'altro, ma c'è un tema legato per esempio a chi sta in Polesine o a chi sta nella zona costiera, perché evidentemente l'impatto, tutto il tema della subsidenza di cui abbiamo parlato tantissime volte, se arriva lì. E quindi su questo, dall'assessore regionale Corazzari, che è della Lega, che ha espresso la sua contrarietà, fino alla posizione di altri esponenti anche del mio partito, abbiamo visto come questo sia un tema trasversale. Lo stesso principio vale su tantissimi altri temi. Faccio un altro esempio concreto: una energia assolutamente pulita come l'eolico ha visto la contrarietà trasversale di esponenti politici dei territori dove venivano installate le pale. Perché? Perché il tema è che le pale, secondo alcuni, deturpano il territorio. Quindi credo che in Italia, più che una divisione ideologica, ci sia una divisione, come posso dire, non nel mio giardino, per tradurre appunto l'espressione della sindrome NIMBY. E quindi oggi la questione è la seguente: il piano energetico lo deve fare il governo, anche assumendosi la responsabilità di una
di pagare un prezzo politico, perché sicuramente ci saranno zone, territori che non saranno contenti, perché nel momento in cui queste scelte vanno fatte qualcuno le deve in una qualche misura diciamo pagare. E però non c'è un governo migliore di questo per farle, perché in questo momento il governo può fare in modo che le forze politiche condividano la responsabilità in un momento difficilissimo di queste scelte. Un governo di una parte probabilmente farebbe ancora più fatica. Faccio solo una battuta finale: se oggi non avessimo il TAP, il gasdotto TAP, quello che per capirci arriva in Puglia e che, se vi ricordate, ha visto la contrarietà anche in questo caso sia di un presidente della regione del mio partito, parlo di Emiliano, sia di esponenti politici di tanti altri partiti, perché volevano salvare, se vi ricordate, gli ulivi. Oggi senza quel gasdotto saremmo messi ancora peggio di come siamo oggi, segno che la politica ha la responsabilità di decidere, anche pagando dei prezzi, ma mai come oggi ci siamo resi conto di quanto questo sia necessario. E il discorso di Draghi subito dopo l'invasione di Putin l'ha soddisfatto sul tema energetico? Possa mai? Diciamo che eravamo ancora un po' sotto shock, nel senso che ha detto alcune cose importanti, ha per esempio parlato di una cosa di cui parlavo all'inizio di questa discussione, e cioè lo sblocco sulle rinnovabili. Ripeto, ci sono tantissimi impianti fotovoltaici fermi in attesa di autorizzazione. L'altro ieri ero nel distretto della ceramica di Nove, che è un distretto molto energivoro, e c'era un imprenditore che ha detto che sta aspettando da un anno l'autorizzazione di un impianto già installato, e che se avesse quell'impianto che va, ovviamente non pagherebbe la bolletta come in questo momento 5 volte tanto. E quindi questo è il primo tema. C'è un tema sicuramente di sblocco. Abbiamo già visto che Draghi ha deciso il raddoppio dell'estrazione di gas in Italia, anche se, ricordiamocelo sempre, passiamo comunque da 4 a 8, quindi non passiamo a livelli enormi. Il fabbisogno di gas italiano è enormemente superiore a quello che il gas presente all'interno del nostro paese può garantire. Abbiamo iniziato a discutere di nuovi approvvigionamenti, penso all'incontro di Di Maio in Algeria di 3 giorni fa, perché il gasdotto che circola con l'Algeria ha ancora capacità. Ecco, questo è un punto molto importante, dottor Zanetti, cioè oggi qual è il grande problema di recuperare gas da altre parti? Il problema è che non c'è un tema di, come posso dire, produzione, perché ci sono paesi che di gas ne possono produrre molto di più. C'è un problema di infrastrutture e di utilizzo di quelle infrastrutture, nel senso che la gran parte dei gasdotti sono utilizzati al massimo della loro capienza. Quindi noi dobbiamo riuscire contemporaneamente a trovare dei paesi disponibili a darci il gas e che siano collegati con noi con gasdotti, cioè infrastrutture, tubi, che abbiano la capienza per far passare più gas. L'Algeria è uno dei pochi soggetti con cui questa operazione si può provare a fare, che questo sarebbe un grande vantaggio evidentemente per noi. Dobbiamo provare a farlo non solo con l'Algeria ma anche con altri paesi. Più diversifichiamo i paesi da cui ci arriva il gas, meno saremo ricattabili in futuro. Oggi il grande tema è questo: non si può dare sul piano delle sanzioni la spallata totale e finale alla Russia, che sarebbe semplicemente smettere di prendere da loro il gas, per il semplice motivo che da oggi a domani ci troveremo senza il 40% del nostro gas. Quindi per fare questo ci vuole del tempo. Se avessimo una condizione diversa, già oggi saremmo molto meno ricattabili. Susin, si è tornati a parlare in queste settimane, anche prima della guerra in Ucraina, evidentemente di energia nucleare. Non l'ha detto Draghi, ma non ne ha parlato perché è un tema molto delicato, però se ne è parlato e si continua a parlarne. Ritiene che quanto accaduto, quanto sta accadendo adesso in fase bellica, e quindi i timori comunque per quanto può accadere in quelle centrali, possano essere una pietra tombale nuovamente su un discorso centrali nucleari? Oppure è un tema che va affrontato perché il futuro, dicono molti, è davvero quello? Ma il futuro è quello, sinceramente io non sono molto convinto di questo, però al di là di quello, per fortuna Putin ha fatto un intervento sulla centrale nucleare, tra l'altro una delle centrali nucleari più grosse d'Europa, non tanto per andare a intaccare i reattori, ma per interrompere il controllo energetico dell'Ucraina, quindi certo non gli interessa che esploda, però è chiaro che se c'è un combattimento e la si prende con forza, il rischio che qualcosa accada c'è. Chiaramente non vuole che salti in aria la centrale.
Certo, stavo arrivando, il discorso è proprio quello, cioè per fortuna dico hanno fatto un intervento come dire certosino, nel senso che sono andati a interrompere le forniture elettriche, energetiche, e non hanno intaccato la centrale nucleare nel reattore, perché se no sarebbe stato un disastro, veramente un vero e proprio disastro. Mi riaggancio a quello che diceva Possamai, ci sono migliaia e migliaia di kilowatt fermi che non sono usufruibili perché manca il via. Allora io dico, come è stato fatto il Ponte Morandi? Il Ponte Morandi è stato fatto in 1 anno e mezzo solo ed esclusivamente perché siamo andati in deroga a tutto. Oggi questi impianti dovrebbero essere sbloccati domani mattina, questo è uno degli impegni che si dovrebbe prendere questo governo in questo momento qua, e in più devo dire incentivare il fotovoltaico. Il fotovoltaico secondo me è uno degli sicuramente non va a soddisfare tutta l'esigenza, però senza dubbio può soddisfare l'esigenza delle aziende anche totali. Ci sono certe aziende che con il fotovoltaico riescono a soddisfare il proprio consumo energetico a livello totale. Allora io dico, perché non andiamo a investire in questa direzione? Come diceva Possamai, forse non so, ma comunque ci sono già fondi, dei fondi a fondo perduto per fare impianti fotovoltaici. Incrementiamoli, incentiviamoli, cerchiamo anche di dare un'informazione alle imprese, alle PMI, e vediamo di fare in modo di far presto, perché il problema oggi è imminente. Le aziende, se vanno avanti così, quando tireranno le somme e vedono che comunque il saldo è negativo, saranno obbligatoriamente devono prendere una decisione obbligata, che è quella della chiusura. Chiudere un'azienda oggi vuol dire lasciare a casa del personale che nel nostro caso non è un numero, ma lo conosciamo per nome e cognome, sappiamo che ha il mutuo, i finanziamenti, una famiglia e via così. Allora, se noi non investiamo, se l'Italia non investe in questa direzione, purtroppo c'è stato all'epoca un leader politico che ha detto che l'Italia verrà messa in miseria. Mi viene proprio da pensare che quel leader politico là, nonostante non sia stato della mia fascia politica, che veramente abbia ragione. Mi auguro di no, perché questo sarebbe un disastro, perché l'Italia non si merita una cosa del genere. Possamai, 2 cose. Allora, il tema nucleare, che è un tema comunque di dibattito dell'energia nucleare, se ne parla sempre un po' sotto traccia, quasi si ha paura di parlarne, però se ne parla. E secondo, quello che diceva lei prima, insomma, questi interventi a breve termine possono dare una mano subito, o comunque c'è il rischio che le imprese che devono pagare adesso le bollette vadano comunque alla chiusura? Parto da questo punto finale. Noi stiamo vivendo una cosa per alcune imprese simile al Covid, e quindi ci dobbiamo comportare nello stesso modo. Aiuti immediati, nel senso di soldi freschi per abbattere le bollette, che rischiano di fermare aziende che hanno ordinativi per i prossimi 2 anni e che invece scoprono che, anche se andrebbero sulla carta benissimo, non possono produrre perché gli costa più produrre il prezzo di acquisto di quello che andrebbero a vendere. E qui l'unica è che il governo ci metta ancora soldi. Ne ha già messi tanti, perché ha messo 11 miliardi, ma bisognerà metterne ancora, perché ricordiamoci che cosa? Non sono sufficienti, Possamai, è vero? No, siamo d'accordissimo, non sono sufficienti, ne hanno messi tanti ma non sono sufficienti, anche perché ricordiamoci che le bollette fino ad oggi, cioè quelle che abbiamo visto di gennaio, febbraio, sono bollette che saranno più basse di quelle che probabilmente arriveranno a marzo-aprile, quando ci sarà anche l'effetto della guerra in Ucraina, quindi abbiamo davanti mesi peggiori di quelli che abbiamo alle spalle.
e quindi questo sul piano immediato è assolutamente necessario. Sul medio periodo, come dicevamo prima, va diversificata la fonte di approvvigionamento, ragionamento sul fotovoltaico non ci ritorno. Sul nucleare la questione è semplice. Allora, noi possiamo discutere a lungo se sia stato giusto o sbagliato uscire dal nucleare sull'onda emozionale post Chernobyl. Il punto però è ragionare sull'oggi. Allora, sull'oggi c'è una questione, ed è che a seconda, diciamo, dei detrattori o dei favorevoli, per fare una centrale nucleare vera ci vogliono tra i 12 e i 20 anni e generalmente non ci metti mai di meno rispetto a quello che hai promesso prima. Secondo, per un paese che le centrali nucleari non le ha in assoluto, infrastrutturare il nucleare è costosissimo, per cui ha dei tempi di rientro enormi. Attenzione che non ve lo sta dicendo uno che ha una posizione ideologicamente contro. Qual è la questione? Va fatto un calcolo serio di costi-benefici se per l'Italia oggi, che il nucleare non ce l'ha, conviene economicamente fare centrali con la tecnologia di oggi. Mi spiego, la ricerca nucleare fa grandi passi in avanti, non siamo ancora arrivati alla fusione, ma i più ottimisti sperano che nell'arco di 10 o 15 anni si abbia veramente il nucleare di quarta generazione. A quel punto, siccome si parla di una tecnologia nuova, diversa, e quindi si tratta di fare una cosa nuova, secondo me lì va sì riconsiderata la nostra scelta. In questo momento probabilmente è una fonte invece che per noi è antieconomica. Però ripeto, senza ideologia, ci si metta al tavolo, lo faccia il governo, faccia il costo comparato per arrivare all'energia necessaria e capisca quali sono le modalità migliori per produrla, perché il tema del fotovoltaico di prima lo diceva bene, molto bene l'esponente di Fratelli d'Italia. C'è stato uno studio a inizio anno di Terna che raccontava come ci sono 1400 progetti di solare ed eolico nel nostro paese fermi. Se anche solo il 50% di questi progetti, che oggi sono solo sulla carta, arrivasse al termine di questo folle iter autorizzativo, se la metà, l'Italia avrebbe di fatto già finito la tanto ambita transizione energetica. Cioè basterebbe che la metà di questi 1400 venissero autorizzati. Per darvi dei dati rapidissimamente, l'Italia si è impegnata entro il 2030 a fare 80 gigawatt di rinnovabili, con una media di 8 gigawatt all'anno nel decennio a venire. Per capirci qual è il punto, nel 2021, cioè l'anno scorso, ne abbiamo installato soltanto uno, ma per un tema organizzativo, non per un tema di, come posso dire, di non capacità, perché le richieste di autorizzazione di oggi sono pari a 130 gigawatt, per cui più degli 80 di cui parlavo prima. Insomma, c'è tutta la possibilità di completare questa transizione. È un tema prima di tutto burocratico. È il tema, è anche il giro di vite che nel suo discorso, proprio quel discorso Draghi ha detto, molte cose in Italia non si fanno proprio perché c'è una burocrazia, l'ho detto proprio in quel discorso. Quello che dicevo io, dottore, è quello che dicevo io prima, il ponte Morandi lo abbiamo fatto in un anno e mezzo, solo ed esclusivamente perché siamo andati in deroga, c'è poco da fare, bisogna sburocratizzare, le imprese non ne possono più. Io ieri ho fatto un corso di 8 ore per la mia azienda ovviamente, come RSPP, e sono stato là davanti a un monitor a 8 ore. Magari poteva serve, perché per l'amore di Dio serve, non dico di no, però si può fare meglio, si può sintetizzare, e tutti questi costi che le imprese subiscono, perché subiamo questi costi qua, si vanno a riversare dopo sui costi finali. Allora, pochi secondi di pubblicità e poi rientriamo in diretta. Rieccoci in diretta. Abbiamo parlato finora dell'emergenza energetica legata evidentemente anche all'Ucraina, per un'emergenza che è in atto, un'emergenza che in teoria dovrebbe finire. Ecco le parole vorrei commentare con i miei ospiti le parole del Ministro della Salute Speranza stamattina a margine di una iniziativa a Firenze. Dice: per l'addio al Green Pass dopo il 31 marzo penso che dobbiamo valutare passo dopo passo, proseguirà il confronto tra di noi nel governo e fra governo e Parlamento e valuteremo la strada migliore. Il percorso è ancora, per quanto mi riguarda, un percorso di fiducia ma di gradualità, perché questo è il metodo che ci siamo dati e finora ha sempre portato a buoni risultati. Il 31 marzo finisce lo stato di emergenza per la pandemia
c'è invece un altro stato di emergenza che riguarda ovviamente la protezione civile e quindi la questione ucraina. Molti dicono è il momento di abbandonare il Green Pass. Speranza dice è ancora il momento di tenerlo e andare per passi. Possa mai? Sono d'accordo con la gradualità, nel senso che in questo momento abbiamo bisogno che anche le ultime persone, diciamo il 10% non vaccinato, tutto quello che possiamo erodere e portarlo a vaccinarsi è importante. Abbiamo anche visto che sì, sono calati i contagi, ma il virus è ancora tra di noi. Tutti noi conosciamo, penso, tante persone in questo momento a casa, in quarantena a causa del contagio. Tante di quelle che conosco io subiscono anche, diciamo così, una forma tosta di Covid nonostante la vaccinazione, quindi proteggerci è ancora importantissimo, senza contare che, attenzione, perché non è finita, le ondate le abbiamo viste, si sono susseguite, nessuno ci dà la certezza che da qui a settembre, ottobre non ci ritroviamo di nuovo con un'ondata molto pesante, quindi è importante non abbassare la guardia. L'errore che abbiamo fatto già altre volte è stato di pensare che questa vicenda fosse finita, non è finita, la responsabilità serve ancora. Susine, Fratelli d'Italia ha sempre avuto una sua chiarezza sul Green Pass fin dall'inizio, e quindi immagino quale sia la sua risposta. Beh, certo. La risposta ai Fratelli d'Italia la riassumo io: non serviva prima, non serve neanche adesso. Questo è il concetto, vero? Certo. Devo dire che adesso ancora meno, perché prima non serviva, per noi non serviva prima e fin qua ci siamo. Oggi serve ancora meno perché abbiamo vaccinato il 90% delle persone, 92% probabilmente anche, il 5% ha il Green Pass per guarigione, di conseguenza siamo ampiamente a un'unità di gregge. Devo dire, lasciamo lavorare le imprese in modo tranquillo e sereno. Il Covid ormai bisogna guardarlo in modo positivo, nel senso che dobbiamo guardare avanti. Facciamo in modo che le persone possano vivere la vita come hanno sempre fatto, e sicuramente in serenità, ovviamente, e sicuramente avremo dei risultati migliori nelle famiglie, nelle scuole, nelle aziende, e dove abbiamo un'attività dove ci sono persone che vogliono comunque continuare a vivere la sua vita. Influirà meno rispetto alle ultime tornate di amministrative il Covid, anche a livello organizzativo, sulle amministrative che sono quasi alle porte, insomma a maggio non c'è ancora un election day e si dibatte anche sull'election day, però insomma la corsa amministrativa è già iniziata, si è già scaldata davvero con i candidati in campo. Possa mai, oggi cosa vi siete detti con il neo segretario veneto Martella del PD a Padova? È stato un incontro con tutti i segretari di circolo, ovviamente molto caratterizzato dal tema della guerra in Ucraina. Non poteva che essere così. Ha partecipato anche Piero Fassino, che da sempre segue il tema degli esteri all'interno del Partito Democratico, quindi molto legato alla solidarietà e all'organizzazione di attività di raccolta fondi, di raccolta di manifestazioni ovviamente di solidarietà al popolo ucraino. E poi abbiamo incominciato a discutere, insomma, di questa ripartenza con l'elezione di Martella, quindi l'organizzazione del partito in vista delle prossime amministrative. Ricordiamo che si vota in 3 capoluoghi importantissimi come Padova, Verona e Belluno, dove come centrosinistra contiamo davvero di avere ottimi risultati. A Verona, per la prima volta dopo tanto tempo, la partita è davvero aperta. Il centrodestra, come sapete, è spaccato tra Sbuarina, mal digerito dalla Lega, e Tosi, che prova a ricandidarsi dopo aver fatto il sindaco per 10 anni. Noi candidiamo Damiano Tommasi, una figura nota, non soltanto un calciatore, ma una figura impegnata da tanti anni nel sociale, nel sindacato, quindi una figura di grande autorevolezza, e ce la giochiamo fino in fondo. Ecco, proprio forse, lei citava prima i capoluoghi, sono tantissimi ovviamente i comuni al voto, la partita più intrigante forse è proprio quella di Verona, laddove a Padova il centro-sinistra gioca in difesa, ovviamente per mantenere la sua posizione. Lì c'è da conquistare una Verona che è da tanti anni in mano al centro-destra. Le caratteristiche di Damiano Tommasi le ha dette lei, la debolezza degli avversari è proprio questa spaccatura, secondo lei?
Sì, oltre a 5 anni di governo pessimo da parte del sindaco Sboarina, ma non tanto perché lo dica io, nel senso che fino a ieri mattina la stessa cosa la sostenevano più o meno tutti gli esponenti della Lega e tantissimi esponenti di centrodestra veronesi, che oggi si sono ricompattati su Sboarina, forse nel disperato tentativo di vincere, ma quello che fino a ieri era un sindaco disastroso non si capisce come oggi sia diventato invece un candidato vincente e come è pensabile nei prossimi 5 anni possa fare molto meglio con la stessa compagine di governo e essendo lo stesso sindaco di questi 5 anni. Susin, Sboarina, Fratelli d'Italia, insomma invece vuole mantenere quella la guida di Verona, si trova però a che fare ancora una volta con una situazione in cui un centrodestra zoppo, con una Forza Italia invece che sostiene Tosi. Come risolvere questo ennesimo inghippo? Ma allora Sboarina ovviamente per gli elettori di centrodestra ha fatto bene, quindi perché non ricandidarlo? Dopo che la Lega abbia avuto dei... io ripeto, non credo che ci siano stati dei problemi su Sboarina, tant'è che converge comunque di nuovo su Sboarina. Centrodestra secondo me, e continuo a dirlo, il centrodestra compatto vince sempre, quindi il PD qualora Tosi, come presumo possa succedere, stava facendo, si allineasse, diciamo che non abbiamo grossi problemi. Certo è che comunque Sboarina, ripeto, avendo governato 5 anni e per il popolo del centrodestra ha comunque svolto il suo lavoro in modo eclatante, credo che non ci sia nessun problema per riconfermare un sindaco uscente. Dopo ognuno dice la sua, perché chi a destra, chi a sinistra, è chiaro che l'elettore di sinistra non parlerà bene di Sboarina, però questo dopo bisogna anche prendere un po' in mano la situazione e verificare i fatti. Io i sentori che ho di Sboarina sono molto positivi. Possamai, l'ultima battuta per lei, poi chiudiamo. State già ragionando a livello regionale in vista del 2025? Assolutamente sì, è stato uno dei temi di questa mattina, sempre se il 2025 sarà e se Luca Zaia deciderà di andare prima o a Roma o a Bruxelles, cosa di cui si chiacchiera molto in questi mesi, ma se dovesse essere il 2025 noi comunque ci faremo trovare pronti, stiamo iniziando a discuterne. È evidente che finisce un'epoca in Veneto perché Luca Zaia non si potrà più ricandidare e quindi l'obiettivo nostro è farci trovare pronti, non soltanto con un progetto ma anche con una coalizione e un candidato preparati per tempo, quindi non soltanto il PD ma anche tutte le forze civiche e le forze che si riconoscono l'idea di un progetto alternativo a quello della Lega di Fratelli d'Italia. Bene, siamo davvero in chiusura perché la pubblicità ci chiama. Grazie davvero a Giacomo Possamai, Partito Democratico, grazie anche a Luigi Susini. Insomma, abbiamo attraversato diverse tematiche, ovviamente lo sfondo resta quello dell'emergenza in Ucraina con tutti i suoi riflessi nel nostro territorio. Grazie e buon lavoro a tutte e due. Grazie. Grazie a voi, buon weekend a tutti. Grazie davvero. E noi siamo davvero in chiusura, quindi vi ricordo questa sera alle 18:30 come sempre il nostro telegiornale del Veneto, poi il telegiornale di Venezia e di Treviso. Molte delle notizie che avete sentito qui verranno poi sviluppate nei nostri telegiornali. Grazie davvero per averci seguito e arrivederci.